Quindi erano, come dire, li ha spinti giù, poi ci ha messo sopra i pietroni. Ma, e qui ha fatto una cazzata gigantesca. Ciao, buonasera a tutti quanti. Benissimo, perfetto. Allora, sì, oggi parliamo proprio di questo anche. Parliamo di un serial killer completamente strano e completamente insospettabile, perché era una persona benissimo inserita nella società, salutava sempre, e la cosa assurda è che lo dicono veramente, lo dicono i vicini di casa, lo dicono gli inquirenti, tutti che gli dicono: ma lui era così cordiale, salutava sempre. E io tipo, what the fuck? Ma non era un vabbè, comunque è bellissimo, lo dicono sempre, esatto. Devi sospettare che la cordialità serva per sviare i sospetti sull'essere un'ipotetica cattiva persona. Sì, ragazzi, se volete far credere al mondo di essere delle brave persone, vedete di salutare per primi coloro che non salutano voi. Cioè, tipo, vedete il vicino di casa, salutatelo, che non si sa mai. Però non salutatelo troppo, perché poi dopo diventa sospetto. Quindi direi di salutare, non so, così, tipo solo 2 giorni a settimana salutate. Massimo 3, non di più. Comunque oggi abbiamo anche un serial killer. Tra l'altro lui ha confessato tutto nei minimi dettagli. Infatti riusciamo a ricostruire bene la sua storia proprio perché lui stesso ne farà un racconto molto dettagliato. Quindi abbiamo molte informazioni dalla fonte primaria, ovvero lui stesso, e ci sarà anche una parte di tutorial per serial killer, perché lui ci tiene a dare dei consigli, no? Quindi sappiate che nel caso, insomma, oggi ci sarà un maestro del serial killing che ci darà dei consigli su come farci fidare dalle nostre vittime, come far fidare le vittime dei serial killer. Ovviamente sto scherzando, ironia, sappiatelo, sto scherzando, però quella parte c'è, raga. Su questo non sto scherzando. È sparito il DNA di Ignoto 1 del delitto di Yara? Adesso quella cosa lì la trattiamo giovedì nel TG Crime. Oggi rilassatevi che c'è una storia che ha un inizio e ha una fine, ma il nostro serial killer in realtà è ancora in vita, quindi sappiate che è un essere umano che ancora respira il nostro ossigeno, e questo è strano. E è lui, cioè, nel senso, una persona ipernormalissima, con un aspetto ipernormalissimo e un modo di comportarsi ipernormalissimo. Quindi, ragazzi, e dall'altra parte, uno spietato serial killer senza assolutamente nessuna morale, che non provava nulla nell'uccidere, ha ucciso un botto di ragazze. Diciamo che quelle ufficialmente riconosciute come sue vittime sono 49, ma lui ha sempre sostenuto di averne uccise in realtà 71. Ed effettivamente ci sono un numero di ragazze che non sono mai state ritrovate e sono scomparse, e probabilmente le ha uccise lui, ma sapete che senza corpo non c'è certezza. 49, ragazzi, 49 sono veramente tante, fanno di lui uno dei serial killer più prolifici d'America e dei nostri tempi, perché comunque stiamo parlando di una persona ancora in vita che ha operato tra gli anni 80 e gli anni 90, quindi abbastanza recente. Ed è, per assurdo, è un tipo particolare, perché noi ci immaginiamo il solito psicopatico come l'uomo privo di alcuna empatia, privo di sentimenti, che è animato solo dal male, no? E che non provi delle emozioni in qualche modo tenere o, non so, romantiche. Invece lui è un cazzo di piagnone. Cioè, lui durante la sua intervista, insomma, la sua confessione, c'ha dei momenti in cui si commuove, piange, poi comunque
le persone lo ricordano come un uomo molto sensibile, che non si nascondeva quando gli veniva da piangere, si commuoveva anche davanti a tutti, quindi, come dire, strano. E amava, stiamo parlando del Green River Killer, che forse conoscete, tale Gary Ridgway, e lui era, beh, forse, Dio, borderline, forse borderline, non so bene quale è stato il suo profilo psicologico, perché è davvero sui generis, cioè forse c'è solo lui così. E vi dico anche che c'è un ingrediente alquanto morbosetto in tutta questa storia, che so che vi piace, è innegabile, cioè non provate a negare questa cosa. Comunque, la necrofilia, cioè lui amava in particolar modo i corpi delle sue vittime e li reputava roba sua, cioè sono suoi. Quindi guai a chi glieli tocca. Quando andavano a trovare i cadaveri e lui assisteva alle notizie, perché ovviamente uscivano le notizie quando venivano ritrovati altri cadaveri, pensate a trovare 49 cadaveri, cioè il delirio che poteva essere nella comunità. E lui ogni volta che assisteva alla notizia di un ritrovamento si sentiva triste, ma non perché lo stavano per beccare, perché lo stavano derubando di una roba sua, capito? Cioè lui l'aveva lasciata lì, era la sua, tornava a farci all'amore e questi gliela portavano via, cioè, capito? Nel senso, roba sua, poverino. Quindi, ragazzi, vi ho fatto un piccolo, così, una piccola presentazione, una piccola intro prima di entrare nella storia, perché è davvero un tizio strano, ma strano. E a vederlo dici, normalissimo in realtà, sì, un po' così, timidino, parla a voce troppo bassa, che tu sempre lì a fare, cosa hai detto? Puoi ripetere? Però per il resto mi sembra proprio ma non solo a me, soprattutto a quelli che lo hanno conosciuto, una persona normalissima. Un po' porno baffo, sì, ma erano i tempi spooky che andavano andavano di moda. Cominciamo con la storia di oggi, raga. Siate pronti, mettetevi comodi perché è una storia piuttosto lunga, ci metteremo un po', staremo insieme parecchio oggi, vi mando a letto tardi, quindi preparatevi e prendete qualcosa da bere, da mangiare, però mangiate in fretta che dopo tra un po' vi viene da vomitare subito. Comunque, come vi dicevo, il nostro Green River Killer, che poi ha preso questo nome perché i corpi inizialmente sono stati tutti trovati nel Green River, che è un fiume vicino a Seattle, nello stato di Washington, però insomma lui col Green River c'entrava giusto perché ci abbandonava i corpi, però si chiama Gary Ridgway e comincia a uccidere verso i 32 anni, diciamo. Lui dice, guarda, ormai nella vita ho provato le mie cose, ho fatto, voglio cominciare a uccidere. Poi dopo non smette più perché diventa una sorta di compulsione. Arriverà a uccidere, come diciamo vittime certe, vi ho detto, 49 ragazze, della quasi totalità prostitute. Ovviamente lui sceglieva le prostitute perché adesso vedremo soprattutto il suo background familiare, che sicuramente ha a che fare con la scelta, ma lui ha sempre detto, ma perché le prostitute io le odiavo, e poi erano ragazze ovviamente fragili, erano ragazze che magari nessuno andava a cercare e quindi erano le vittime, diciamo, più facili, anche più facili da convincere a dargli fiducia, perché chiaramente dietro pagamento salivano in macchina facilmente. Come vi dicevo, il dirty pleasure del nostro serial killer è la necrofilia, quindi poi vedremo anche come gestiva questa sua passione. E come vi dicevo, lui ci ha dato molti dettagli nella sua confessione proprio perché c'è stato un patteggiamento tra lui e l'accusa, perché insomma dopo 49 omicidi insomma c'è un po' di pena di morte da scontare. Ma gli hanno detto, guarda zio, se vuoi vivere, confessa tutto e noi non chiederemo la pena di morte. E così è stato, lui ha confessato tutto, ha fatto ritrovare i corpi che ancora non erano stati trovati e ha avuto libertà di vita, diciamo. Ovviamente ha una cosa come 49 ergastoli e 480 anni oltre agli ergastoli da passare in galera, quindi se anche si reincarna, comunque tutte le sue reincarnazioni finiranno direttamente in galera.
E lui aveva un sogno nella vita. A un certo punto, quando si rende conto di essere un serial killer ed essere anche bravo, lui sviluppa un sogno. Dice: io voglio diventare il miglior serial killer, perché che gusto c'è essere bravi? Bisogna essere i migliori. Voglio arrivare a 100 vittime lui voleva fare. Poi fortunatamente non c'è mai arrivato, però comunque ha lasciato una scia di cadaveri veramente numerosissima. Allora, cominciamo con la sua infanzia, come al solito. Lui si chiama, nome completo, Gary Leon Ridgway ed è nato il 18 di febbraio 1949 a Salt Lake City. Torniamo qua dove c'era anche la storia dei mormoni, no? Non so se vi ricordate il mormone poligamo ossessionato da essere l'unico messia. Ecco, siamo nello Utah, lui nasce lì. Ed è il secondo di 3 figli, quindi era Gary in the middle, e praticamente la mamma si chiama Mary, il papà si chiama Thomas e avevano una famiglia, diciamo, apparentemente normale, anche se i vicini di casa hanno sempre sentito urla e botte e piatti lanciati, oggetti frantumati, insomma. Da fuori tutti ihihi, però se guardavi un attimo dentro casa c'erano delle dinamiche assai tossiche. Secondo me è una delle storie killer più belle. Sì, effettivamente sì. Comunque lui aveva 2 fratelli, Gregory Leon e Thomas Edward, che erano, come dire, più alti, più atletici, più intelligenti. Erano tutti e 2, sia quello maggiore che quello minore, erano migliori di lui. Quindi lui cresce sempre con questa sorta di senso di inferiorità, poi vedremo anche bene nel dettaglio perché. Comunque loro crescono nel quartiere di McMicken Heights, nella zona di SeaTac, un bel quartiere, molto normale. Ma la vita familiare, come vi dicevo, all'interno delle mura domestiche era particolarmente travagliata perché innanzitutto i suoi genitori litigavano tra di loro, spesso e volentieri violentemente, e poi quando si erano stancati di litigare tra di loro se la prendevano col figlio fragile, col figlio più debole, ovvero il nostro Gary, che finché è un bambino possiamo dire tranquillamente povero Gary. Sua madre, infatti, aveva una personalità molto forte. Sì, lui era il fratello sfigato, esattamente. Sua madre aveva una personalità molto forte, era prepotente e aggressiva, era quella che teneva i pantaloni in casa, infatti lei prevaricava sul marito che invece aveva un carattere più passivo, anche se ogni tanto si rompeva i maroni e ci litigava. E viene descritta da Gary come una donna sessualmente provocante, una donna che teneva molto alla sua bellezza, al suo fascino, al suo potere di conquista negli uomini, quindi una milfona, ecco, diciamo una milfona. Nonostante 3 figli, comunque rimaneva una donna molto sessualmente provocante. Lui racconta, ed effettivamente qui adesso mi vengono dei dubbi su questa madre, lui racconta che lei lavorava ai grandi magazzini e spesso e volentieri si ritrovava a prendere le misure ai signori, sì, iniziamo già con mala prendeva le misure ai signori che volevano gli abiti su misura, quindi lei col metro andava lì, prendeva il girovita, eccetera eccetera, e lei tornava a casa e spesso raccontava al piccolo Gary, che era solo un bambino, dettagli sull'odore dell'inguine di questi uomini e sul fatto che quando lei passasse il metro lì vicino alle zone un po' più questi uomini avessero delle erezioni, proprio perché lei era troppo sexy. Quindi insomma suo figlio non è che era proprio contento di sentire chissà, l'odore di sottopalla dei clienti di sua mamma, cioè insomma era una cosa un po' strana, però lui è cresciuto così, cosa gli vuoi dire? Comunque il padre, come vi ho detto, è un tipo più passivo, molto assente, più che altro lui faceva l'autista di autobus e ogni volta che, siccome guidava l'autobus, vedeva le signorine, le prostitute, tra l'altro all'epoca c'erano molte più donne per le strade di oggi, non che oggi non ce ne siano, però all'epoca ce n'erano veramente tantissime rispetto ad oggi.
E quando tornava a casa si lamentava sempre di questa presenza delle prostitute sulla strada. Ma sono sempre più vicine al nostro quartiere. Ma poi qua sembra tutto un degrado. Poi ci sono queste signoline sossorellone che abbassano il valore della nostra casa. E che schifo. E il buon pensare, eccetera eccetera. Poi però lui frequentava le prostitute e andava a prostitute, ovviamente, perché cioè, possiamo essere coerenti almeno una volta? No, ovviamente no, quindi che schifo le prostitute, però intanto le frequentava spesso e volentieri e suo figlio lo sapeva e lo sapeva anche la moglie, per cui non so, secondo me si tradivano un po' a vicenda e la famiglia stava su così. Comunque, come esempio della sottomissione del marito alla moglie, cioè avete presente proprio quel classico rapporto in cui lei è dominante, è aggressiva e prepotente nei confronti di lui, che è tutto così, no? Poi però di nascosto va a prostitute per sentirsi un po' più macho, perché a casa sua ovviamente viene sempre sottomesso. Vi faccio un esempio. Per esempio, non so, scena domestica tipo... il padre comincia a lamentarsi con la moglie di qualcosa. A un certo punto la moglie, in totale silenzio, prende un piatto, arriva da dietro al marito, glielo spacca in testa. Il marito sa che a quel punto deve tacere e torna nella sua camerina così. Cioè, lei faceva così. Lei a un certo punto, quando si era rotta le palle del marito, prendeva un piatto, glielo spaccava in testa e il marito, senza dire nulla, usciva dalla stanza. Cioè, ma io veramente... Sì, ma tipo Far West, esatto. Spacco piatto, ammazzo marito. Sì, ma io... Con i figli lì davanti. Ok. Quindi, allora, giusto per farci un quadro, Gary cresce in una famiglia dove è la madre a comandare, è la madre a fare il bello e il cattivo tempo, il padre è un pusillanime che va a prostitute, quindi in qualche modo tradisce anche la famiglia in questo modo, poi facendo finta di essere quello che ce l'ha con le prostitute. Questo tenetelo a mente perché è un ingrediente importante. Ovviamente Gary era un bambino arrabbiato, cioè non era un bambino sereno, anzi era mulino bianco, qua era una famiglia del mulino bianco. Lui covava questa rabbia dentro di sé, ovviamente nei confronti della madre, ma anche nei confronti di se stesso, poiché si sentiva una cacca. Perché si sentiva una cacca? Perché a scuola aveva dei grossi problemi. Lui ha avuto una sorta di ritardo cognitivo, cioè ha avuto molti problemi a livello cognitivo, quindi non ha imparato a leggere in tempo, era molto dislessico, faceva fatica a dardi conto, insomma... Quei bambini che hanno magari un DSA, no? Hanno un disturbo dell'apprendimento, hanno un disturbo nello sviluppo non ben specificato, perché chiaramente lui non è mai stato portato a fare una visita a riguardo. Hanno scoperto comunque, sottoponendogli dei test, che il suo QI era di 82. QI di 82, ragazzi, è sotto la media. Quindi diciamo che era funzionale, nel senso che non c'è un ritardo vero e proprio, però era molto basso, ecco. Per cui ha avuto un'infanzia molto problematica per questo, veniva umiliato a scuola dai compagni e anche dalle maestre che gli davano proprio del tonto, dell'asino, dello svogliato, dell'ignorant, ma lui poverino non era tonto o svogliato, era semplicemente che aveva questo ritardo. E quindi non soltanto veniva cassato a scuola per questo motivo, ma pure a casa, perché i suoi genitori, soprattutto la madre, lo rimproveravano e umiliavano in continuazione e lo mettevano sempre a confronto con i fratelli, che invece loro avevano un rendimento normale, però sembravano iperbrillanti in confronto a lui, no? Quindi Gary, fai cacare, Gary sei scemo, guarda i tuoi fratelli come sono bravi, come sono belli e soprattutto guarda come sono alti e atletici, quando tu sei un bagarospo. E invece no, poverino, non era un bagarospo, però gli davano del non proprio del bagarò, però lo prendevano in giro, insomma lo umiliavano i suoi genitori. Proprio qui Basso, che ha ammazzato 50 e passa persone, l'ha fatta franca per 20 anni. L'ha fatta franca per... no, di più, quasi 30?
No, 20, scusate, 20, perché lo hanno beccato nel 2001, lui è iniziato nell'82, l'hanno beccato nel 2001, quindi praticamente sì, 20 anni di omicidi in cui lui è riuscito sempre a farla franca. Però devo fare un piccolo appunto. Sì, è vero, lui si sentiva un cazzo di genio perché era riuscito a farla franca e non sapeva neanche lui come, perché non è che si impegnasse così tanto a cancellare le tracce. Ve lo dico io come gli inquirenti sono stati molto tonti. Sono stati molto tonti anche perché stavano per arrivare a lui in 0,2 secondi, ma si sono fatti ampiamente prendere in giro. Ma adesso ci arriviamo. Diciamo che lui sì, è stato bravo, non c'erano le tecnologie per riuscire a beccare il DNA, che lui ovviamente mollava dappertutto tranquillamente. E quindi anche sì, l'assenza di tecnologia lo ha aiutato molto. Infatti poi nel 2001 appena arrivato il DNA, zac, che lo hanno incastrato immediatamente. Però diciamo che anche la tontolaggine degli inquirenti e un po' di pigrizia ha aiutato, devo dire che ha aiutato. DNA, ciao Gary, esatto, esatto. Tra l'altro era anche un pezzo che lui non uccideva più, perché quando l'hanno preso erano quasi 10 anni che aveva smesso. Ma io ho smesso, quindi che vuoi da me? A posto, Gary. Comunque, il suo più grande terrore, tra l'altro c'è tutta la sua confessione in cui racconta della sua infanzia e di sua madre, e lì ci sono i momenti in cui lui si commuove e si mette a piangere. Vi giuro, è straziante perché è come ascoltare un bambino che ti racconta le marachelle, ovvero quando ha ucciso le donne, eccetera, e te le racconta come delle marachelle. E poi quando invece racconta della mamma, che cosa gli faceva subire, come lo criticava, come lo trattava male, piangeva, ma piangeva come piange un bambino, cioè proprio tu quelli che ci... Cosa devo pensare io di te adesso? Comunque, racconta che sua madre e suo padre lo minacciavano spesso di mandarlo in collegio proprio perché lui era poco produttivo a scuola per questo suo ritardo, e lui era terrorizzato da questa minaccia perché non voleva essere abbandonato dalla mamma e dal papà ed essere cacciato di casa e andare in un luogo da solo dove tutti lo avrebbero trattato male, perché lui era poverino scemo, nel senso che lui pensava di essere semplicemente idiota, deficiente, che gli mancasse qualche rotella, ma in realtà purino nessuno gli ha detto che aveva un disturbo e che non era colpa sua. Invece lui si è sempre sentito in colpa perché era troppo stupido. Però vi dico la verità, per quanto avesse un QI e un ritardo cognitivo e dei disturbi dell'apprendimento, lui si impegnava tantissimo a scuola per riuscire comunque a prendere almeno la sufficienza. E c'è riuscito! Cioè, nel senso che lui comunque ha fatto il suo percorso scolastico con immensa fatica, ma si è dato tantissimo da fare perché voleva ricevere le attenzioni positive di sua mamma. Cioè, lui faceva di tutto perché sua mamma lo amasse. E lui, poverino, aveva interiorizzato questa idea che sua mamma lo amava solo se era bravo, solo se era brillante. Il problema è che lui non poteva essere brillante avendo quel QI, però si impegnava tantissimo e alla fine è riuscito a fare le elementari e le medie senza problemi. Al liceo ha perso un anno a causa della dislessia. Ma regà, con un QI di 82 riuscire a concludere gli studi, il liceo compreso, perdendo un anno? Complimenti! Cioè, complimenti, nel senso che un anno al liceo lo si perde anche per le stronzate cioè, qualunque persona normalissima con un QI normalissimo può perdere un anno al liceo, capite? E quindi è stato bravo, ragazzi. E non aveva solo il QI basso, aveva anche una forte dislessia e un ritardo nello sviluppo. Quindi, raga, senza insegnanti di sostegno, perché figuriamoci all'epoca insegnanti di sostegno, vabbè, sapevano anche cos'erano. E lui, quando confessa, quando parla della mamma, dice che lei gli ripeteva che lui era un essere insignificante, che lo umiliava ogni giorno, che gli urlava contro ogni giorno, e poi lui a un certo punto dice: io desideravo che mi amasse, ma lei non mi amava mai. E poi si mette a piangere come un bambino. Io vi giuro, ragazzi, non so, ma
Mentre vedevo quelle immagini gli perdonavo tutto. Lo so, non si perdona, ovviamente, non si perdona ed è ingiustificabile, ha ucciso 49 vittime innocenti. Ma ragazzi, era così cucciolo quando... cioè, non lo so, poi parla tutto con la vocina piana e così insicuro e dici ma come hai fatto a uccidere 49 ragazze in quel modo atroce? Per cui avete capito, ma ha spaccato sto killer, ma ha spaccato in due perché da una parte c'è lo spietato che fa il furbetto con... e dall'altro il cucciolone de mamma, il bimbo mai amato che ancora cerca l'amore. E vi giuro che ci sarà una parte straromantica in questa storia, per cui se avete dell'ibristofilia preparatevi perché poi vi parte male. Secondo me non sarebbe diventato un serial se fosse stato amato. Assolutamente d'accordo con te e credo che questa frase possa valere per la maggior parte dei serial. Non so, ma molti di loro hanno purtroppo il problema di non essere stati amati, soprattutto da bambini. Comunque, come vi dicevo, qui mi sono persa negli appunti, ho cominciato a parlare, bla bla bla. Ok. Vi ho detto, no, che i fratelli erano migliori di lui, erano più alti, più atletici. Lui era basso e tosto, era un po' un comodino, però era comunque fisicamente forte. E comincia a sviluppare fin da bambino questa soddisfazione nel sottomettere fisicamente gli altri. Cioè aveva quell'abitudine di, non so, prendere i fratelli, fare un po' di tafferuglio, poi li voleva proprio tenere bloccati a terra, cioè proprio sottomettere fisicamente le persone gli dava soddisfazione perché dice io sono tonto, no? Quindi a livello di testa non ci arrivo a dove arrivano gli altri, quindi sarò sempre inferiore agli altri perché sono tonto. Però se con la forza riesco a impormi, almeno mi sento di avere un po' di controllo sulla realtà intorno a me. Quindi capite, sì, diventava un po' un wrestler bulletto ogni tanto. Sì, era una forma di potere, perché lui comunque veniva sempre schiacciato in casa, schiacciato dalla madre, dal padre, dai fratelli, dai maestri, e quindi l'unica cosa, siccome non era in grado di ribattere, perché lui pensava che ovviamente le critiche che gli fossero mosse erano fatte a buon ragione, cioè lui era scemo ed era scemo, no? Quindi in qualche modo per riuscire ad avere un attimo di riconoscimento, un po' di autostima in se stesso aveva bisogno di usare la forza. Però niente di che, cioè niente di incredibile, non era un mostro picchiatore, ecco. Era semplicemente quello che magari ti assaltava alle spalle per buttarti a terra, bloccarti a terra e fare e poi ti lasciava andare, cioè non era violento ancora. Comunque, cosa succede? Che il piccolo Gary comincia ad affrontare la pubertà, quindi gli crescono i peli pubici, diventa un adolescente e scopre le gioie del people. Ma come le scopre? Le scopre perché una volta a cena suo padre racconta che in un breve periodo aveva lavorato in un obitorio e che in quel periodo aveva visto un uomo che andava all'obitorio per avere rapporti sessuali con i cadaveri. Questo episodio scatena in Gary le fantasie sessuali e con questo pensiero lui finalmente scopre i pruriti dell'adolescenza e comincia a farsi le sue pippette. Quindi, ragazzi, necrofilia portami via fin dalla tenera età. Capite che qui è anche difficile dire, cavolo, come ha fatto a sviluppare una fantasia sessuale feticista necrofila quando aveva 13 anni? Solo per un racconto del padre. Cioè, cos'è che si è rotto lì? Cos'è successo? È tutto a posto in famiglia, sì, cioè tra la mamma che gli racconta come di cosa sa il sottopalla dei clienti e il padre che gli dice guarda che c'è uno che fa sesso con i cadaveri in obitorio, Gary, d'altra parte, cosa poteva diventare? Vabbè, ma raga, sono i racconti che fai a tavola, nel senso che cioè, ci sta. Tipo, mia madre raccontava che quando era in ospedale, che faceva il medico in ospedale, loro tenevano le merende dentro i freezer dove c'erano i cadaveri e diceva, vabbè, devo tenere in fresco il panino perché lo metto qui, c'è il cadavere, ma vabbè, non me lo mangia mica. Cioè, si raccontano queste cose a tavola, raga, dai, normale, in una famiglia di Mulino Bianco si raccontano queste cose. Il problema è che poi non ti aspetti che tuo figlio le prenda come fantasie sessuali. Cioè, diventa un po' difficile. Comunque, fatto sta
che Gary comunque ha sempre avuto un problema di enuresi notturna, ovvero si faceva la pipì a letto. Il problema non è tanto la pipì a letto, che per un certo tempo, certa età, può risultare anche normale. Il problema è che lui l'ha perpetrato per ben 13 anni della sua vita, cioè fino a 13 anni faceva la pipì nel letto. Ragazzi, al di là della triade di McDonald's che dice che gli ingredienti per fare il serial killer sono enuresia notturna, violenza sugli animali e piromania, cioè voler dar fuoco alle cose, che ovviamente abbiamo superato questa teoria e sappiamo che non è fondata scientificamente, l'enuresi notturna è tipica di tutti quei bambini che soffrono. Cioè, bambini che soffrono, che non hanno la consapevolezza emotiva di comprendere perché soffrono, che non riescono a comunicare la loro sofferenza, non riescono nemmeno a riconoscerla, perché chiaramente, ragazzi, quando noi cresciamo in un ambiente, quello è il nostro ambiente naturale, quella è per noi la normalità, quindi è anche difficile. Sì, salutava sempre Princess, assolutamente, adesso vedremo anche quante volte. È la sua normalità, quindi il bambino che ha questo conflitto interno rispetto a io sono così, questo è il mondo, questa è la mia realtà, ma perché sto così male? Lo sfoga, chiaramente a livello inconscio, durante la notte facendosi la pipì addosso. Quindi ragazzi, dire che il serial killer è quello che da bambina è enuresia notturna è come dire il serial killer è quello che da bambino ha sofferto molto. Cioè, ovvio. Nel senso, i mostri non nascono mostri. Però che cosa succedeva? Che quando lui faceva la pipì nel letto, la madre non è che reagiva tanto bene, anzi, prima lo insultava, poi lo prendeva per il culo e poi gli lavava i genitali dopo ogni episodio. Ora, io non so che problemi hanno le madri con i pipi dei loro figli. Cioè, io, ragazzi, veramente, cioè, fin troppi casi in cui ci sono queste madri che, non lo so, fanno cose ai genitali dei figli. Questa era una sorta di azione umiliante, cioè doveva essere umiliante per Gary. Il problema è che per Gary tutto quello che per noi potrebbe essere umiliante, come fare sesso con i cadaveri, diventa motivo di eccitazione sessuale. Quindi comincia Gary a sviluppare una attrazione sessuale per sua madre. E uno dice, cavoli, cioè al posto di vederla come una cosa umiliante, lui la vede come una cosa eccitante. Perfetto, perfetto. Quindi diciamo che quando lui comincia a avere 13-14 anni, sì, andiamo sempre peggio, sempre peggio. 13-14 anni sviluppa dei sentimenti estremamente contrastanti verso sua madre. Cioè, da una parte, Freud è entrato nella chat, da una parte la odiava tantissimo, perché questa era una stronza, cioè perché gli faceva del male, perché lo umiliava, perché ovviamente era cattiva con lui, quindi lui la odiava. Ma dall'altra fantasticava di fare sesso con lei. Ma non sesso normale. Lui sognava di fare sesso con lei e mentre ci faceva sesso di tagliarle la gola uccidendola. In particolare fantasticava sul fatto di deturparla, nel senso di distruggerle il volto, il corpo, farla a pezzi, comunque distruggere il suo corpo, perché lui voleva toglierle ciò a cui lei teneva di più, cioè la sua bellezza e il suo corpo. Quindi ragazzi, insomma, cresciuto bene lui, cresciuto bene. Tra l'altro, siccome non poteva fare del male a sua madre, perché comunque, sì, nella sua fantasia col pipino in mano sognava queste cose, ma non poteva fisicamente farle effettivamente del male. E quindi, come spesso succede, ragazzi, qui è un passaggio molto cruento e duro, quindi mi dispiace, ma dovete sopportare questa cosa. Lui amava torturare e uccidere i piccoli animali, andava in giro con una pistola ad aria compressa e sfidava i suoi limiti sparando agli uccelli e ai gatti e agli scoiattoli. Una volta addirittura ha rinchiuso un gatto vivo in una ghiacciaia fino a lasciarlo morire di freddo. Ok, finita la parentesi con gli animali, smettiamo di parlare di animali. Basta, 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 basta. Sì, ora lo odiamo.
ora possiamo iniziare a odiarlo. Ma questa cosa di fare del male agli animali è sempre... Sì, esatto, Ruma, manca solo la piromania che non c'era. Però c'erano le manie necrofile, possiamo fare... Non c'è piromania, c'è necrofilia, scambiamo le carte delle di McDonald's. Comunque, no, puoi rimettere il volume finita la parte degli animali. Comunque, il fare del male a creature che non si possono difendere in generale, quindi creature ritenute inferiori a sé e quindi dove tu hai la certezza della sopraffazione, cioè non c'è sfida, non c'è lotta, tu sai già che vinci, perché quello è un animalino o una creaturina piccolina che chiaramente soccombe. Era questo che cercava lui anche nelle sue vittime. Ha sempre cercato questo. Il ponzi poro, cioè il vincere facile. Lui aveva bisogno di sentirsi potente su qualcun altro a tutti i costi. E vediamo che Gary porta avanti il bambino che è dentro di sé per sempre. Cioè lo porterà avanti sempre e questo denota proprio una scarsissima attenzione alla salute mentale, come al solito, e al fatto che lui sia cresciuto brullamente, nel senso che tutti i suoi problemi, che per esempio il vicinato notava, perché tutti nel quartiere sapevano che lui faceva male agli animali, ma... E vabbè, su ragazzi... Cioè, tutti sapevano che era strano, si faceva un po' troppe pippette, però, ma sì, sapevano anche che si faceva pipì a letto fino a 13 anni, ma sì, cioè, capito? Prendere sempre sotto gamba le cose e poi arriva il Green River Killer che uccide un sacco di gente. E il fatto è che non si è proprio più... ripreso, cioè nel senso che lui ha portato avanti i suoi problemi e li ha sviluppati sì in una modalità adulta, ma sono sempre quelli. Cioè è proprio una cosa che si è portato dietro. Se fosse intervenuto un terapeuta, quando aveva 15 anni, secondo me non sarebbe successo tutto quanto, però uno bravo, non uno a caso. Comunque, no ragazzi, sono la mia nuova casina, sempre negli USA, in un altro stato dove è caldo. E abbiamo 6 ore di differenza, raga. Quindi no, non sono in Italy. Ma i soliti segnali vengono trascurati, infatti. Sì, tutti sapevano dei suoi problemi. Comunque, a 14 anni comincia a dare segni, diciamo, più importanti. E anche questa cosa la vengono a sapere tutti. Perché Gary porta un bambino di 6 anni nel bosco. Questo bambino si chiama Rudy Davis. Una volta nel bosco lo pugnala con un coltellino tascabile al fegato, cioè lui riesce addirittura a trapassargli le costole, lo pugnala al fegato, e poi lo abbandona lì nel bosco. Se ne va via trotterellando e questo bambino, che grazie al cielo è riuscito a sopravvivere, perché ha fatto finta di stare malissimo, poi in realtà è riuscito a riprendersi e tornare a casa a piedi, un bambino di 6 anni, pugnalato al fegato, tornato a casa a piedi da solo, eroe, ha potuto raccontare del fatto che mentre Gary si allontanava, lui trotterellava, rideva e diceva: ho sempre desiderato sapere che effetto fa uccidere qualcuno. Poi ha capito, dopo questo episodio, che prima di cantare vittoria bisogna essere certi che la vittima sia morta, infatti poi se ne accerterà ogni volta. Bambino Rambo, infatti, veramente... è riuscito poi tra l'altro immaginatevi sto Rudy che quando diventa grande scopre che in realtà lui è stata la vittima zero del serial killer tra i più prolifici d'America. Madonna, quei ricordi di infanzia, dici wow. Comunque a 19 anni, dopo la scuola, lui si arruola in marina. E però nel periodo in cui fa i militari, nel frattempo si sposa anche, perché lui aveva una fidanzatina al liceo, che io mi immagino questo qui che ha la storia d'amore al liceo. Tra l'altro un'altra delle cose incredibili di questo serial, contrariamente a molti altri, lui è in grado di portare avanti delle relazioni durature e tenersi un lavoro. Cioè lui farà lo stesso lavoro per 30 anni, tra l'altro mai licenziato, mai problemi.
a posto, 30 anni nel suo posto di lavoro tranquillissimo, e aveva delle relazioni durature, tant'è che al liceo lui aveva questa fidanzatina, tale Claudia Burrows, che quando hanno finito le scuole si sposano, quindi tutto normale, capito? Tutto nella prassi. E no, non lo lascia il posto fisso, giustamente. Quindi ad agosto del 1970 si sposano. Lei ha 19 anni, lui pure, insomma, giovanissimi, però all'epoca andava così. Si sposano e però dopo poco lo mandano a combattere in Vietnam. Lui partirà per il Vietnam, insomma, faceva l'uomo sulle navi. E sulle navi sapete che i marinai di porto in porto trovavano compagnia. E qui lui scopre le gioie della prostituzione. Infatti nella marina lui spendeva tutto il suo tempo libero in compagnia di prostitute e contrasse la gonorrea perché chiaramente non utilizzava le protezioni. E quando lui racconta di questa cosa dice: mi sono arrabbiato veramente un sacco quando ho preso la gonorrea, perché è tutta colpa delle prostitute, quelle maledette, che mi hanno dato la gonorrea. Sì? Però lui dice: vabbè, ormai ho la gonorrea, io vado avanti. E quindi comunque continua ad avere rapporti sessuali non protetti con le prostitute nonostante fosse malato di gonorrea, perché dice: tanto ormai ce l'ho. No, complimenti, untore, complimenti veramente. Sì, appunto, Albe, bastava non andarci, per belle balene. Esatto, sì, era un po' così, era un po' così. Un tipo. Era tubercolosi, esatto, questo era il Pacciani. Mamma mia. No, traumi di guerra non sembra, cioè almeno lui non ne parla mai. Diciamo che lui non ha mai preso effettivamente parte ad un conflitto, ma è sempre stato sulla barca a guardare. Però ne ha vista di roba orribile sicuramente. Ma diciamo che della guerra lui non ne parla più che altro. Parla di sua madre. Il problema è sua madre. La guerra, i morti, le bombe, chi se ne frega. La madre però veramente lo ha distrutto. Insomma, quando lui torna a casa dal Vietnam si rende conto che la sua fidanzatina Claudia in realtà, mentre lui era via, si era messa con un altro, ovvero un amico in comune. Quindi lui, cioè lei praticamente lo ha tradito col suo migliore amico, una cosa del genere. Adesso non era proprio il suo migliore amico, però un grande amico, tra l'altro comune di entrambi. E quindi lui si arrabbia tantissimo e dice che lei è stata una prostituta. Scusa, però voglio dire, cioè, pure te, non è che sei stato fedele. Però la stronza è lei, ricordiamoci che la stronza è lei. Cioè lui torna a casa con la gonorrea dopo essere stato con 8000 prostitute, però la stronza è lei. Va bene, a posto. Quindi il 14 gennaio del 72 divorziano a causa poi in realtà della reciproca infedeltà. Ha seguito le orme del padre. Esatto! Infatti qui rivediamo lui che odia le prostitute, se ne lamenta anche. Tra l'altro durante anche le sue confessioni dice: io sono molto arrabbiato con le prostitute, sono proprio delle poco di buono, eccetera. Però poi era fissato, cioè nel senso che ci andava molto spesso e volentieri, proprio come il padre, esattamente come il padre. Bene, il 14 dicembre del 73, quindi dopo un anno, lui trova Marcia Winslow, sposa in realtà, la trova e la sposa, e lui si era molto innamorato di lei l'anno precedente, quindi hanno questa relazione, che tra l'altro è duratura, perché il loro matrimonio durerà ben 7 anni, ma anche questa volta vedremo che divorzieranno sempre a causa dell'infedeltà reciproca. Io non so qui com'è che funzioni, ma lui non ce la fa a cornificare senza essere cornificato a sua volta, quindi complimenti, le coppie, quelle che funzionano. E probabilmente però diciamo che non hanno divorziato solo per la reciproca infedeltà, forse anche per i motivi che tra un attimo vi racconto, così giusto per rendervi conto. Pensate che durante il matrimonio con Marcia, il nostro Gary diventa un fanatico religioso. Sì, raga.
Perché ovviamente non poteva mancare pure il fanatismo religioso, cioè avevamo tutte qua le follie, no, anche il fanatismo. Diventa un fanatico e lui comincia a leggere la Bibbia ad alta voce ovunque, sia a casa che al lavoro. Cioè, per esempio, lei lo trovava davanti alla TV la sera, era seduto sulla poltrona davanti alla TV parlava, c'erano dei programmi e lui con la Bibbia a leggere la Bibbia. Cioè, così. Comunque ricordiamoci che Ed Gein e sua madre ci hanno messo 2 anni per finire di leggere la Bibbia, quindi probabilmente... Che te ne frighi del fanatismo? Esatto, cioè voglio dire, ce l'avevamo tutte, ci mancava questa. Bene, ma lui non si limitava a questo, siccome lui era diventato un fanatico religioso, allora anche sua moglie doveva esserlo, e infatti la costringeva a seguire ogni insegnamento del loro pastore. E lei racconta che quando loro andavano a messa, Gary, durante il sermone, piangeva perché si commuoveva dalle parole del pastore che era così accorato, così credente, così Gesù. E lui, che si commuoveva. Capito perché è strano sto tipo? Cioè, il serial killer più piagnone del secolo. Cioè, io veramente sciocco basita comunque rispetto. È adorabile, sì, da una parte sì, dall'altra fa schifo. E a un certo punto dice che si sente così tanto fanatico che decide di andare a fare proselitismo porta a porta. Un po' come i testimoni di Geova, però lui lo faceva per la chiesa, se non sbaglio, riformista. Però non mi chiedete in particolare perché non conosco tutte le declinazioni della fede. Comunque, nonostante la sua fede, Gary ovviamente non è che aveva smesso di andare a prostitute. Quindi, cioè, il sermone del pastore mi commuove. Ma... però certe cose continuo a fare lo stesso perché sì. Ora forse il quadro borderline comincia a diventare sempre più sensato. Comunque, prostituzione, omicidi, maltrattamenti sugli animali, fanatismo religioso, necrofilia, complesso di Edipo, complesso di inferiorità e chissà cos'altro, riesce ad avere relazioni più lunghe delle mie. Anche delle mie. Sì. Sì, già. Comunque sia, lui, come vi dicevo, si lamentava, sì, della presenza di queste prostitute, continuava ad andarci e alcuni hanno anche ipotizzato che lui in realtà fosse combattuto tra le sue, diciamo, concupiscenze e le sue invece convinzioni religiose. Ma io ritengo che lui non fosse così tanto combattuto tra queste due, ma riuscisse a relegare le cose in compartimenti stagni. Cioè, lui tra l'altro ha sempre fatto così, un po' di Bibbia soiete, esatto. Lui ha sempre fatto così. Anche lo vediamo tra l'altro in diversi serial killer che riescono a mantenere una immagine di sé come bravi membri della comunità, bravi padri, bravi mariti, bravi uomini in generale e dall'altra parte mostri. Perché ci riescono? Perché quando interpretano un personaggio non ritengono esistente l'altro e viceversa. Cioè, quando lui è l'uomo di chiesa, quando lui è l'uomo di fede, colui che va a fare proselitismo, se qualcuno gli dicesse «Ah, ma te sei quello che va a prostitute?» lui avrebbe una negazione interna, direbbe assolutamente no, e ci crederebbe, perché lui è completamente dentro il personaggio persona, perché poi non è solo un personaggio, lui è anche quello, che non andrebbe mai a prostitute. Mentre quando diventa The Monster, allora diventa The Monster e quasi non si ricorda nemmeno di avere una famiglia e di essere fedele. Quindi compartimenti stagni totali, esatto, Cyrus. Per quello ci riescono così bene. E se siete dei bugiardi patologici, sapete che è così. Comunque, Gary aveva anche un lato di sé particolarmente ninfomane, che ovviamente mostrava alle sue compagne sessuali. Niente meno, ovviamente lui andava a prostitute perché aveva questo bisogno anche, tra l'altro, di soddisfare i suoi fuochi. E lo
faceva anche chiaramente con le sue mogli e con le sue fidanzate. Per esempio, la moglie racconta, questa Marcia, che forse tra queste cose troviamo i motivi per cui hanno divorziato, racconta che lui la costringeva ad avere rapporti sessuali in luoghi pubblici e inappropriati. Cioè, per esempio, andavano nel bosco e poi lui gli diceva ok, adesso lo facciamo dietro l'albero, ma tipo passano le persone e vabbè, adesso tu lo fai dietro l'albero, oppure in macchina davanti a tutti. E tra l'altro Marcia scoprirà che molti dei luoghi in cui lei veniva portata per fare all'amore in pubblico, cioè diciamo all'aperto, erano proprio i posti in cui successivamente venivano scoperti i cadaveri delle sue vittime. Quindi con ogni probabilità lui portava la moglie vicino, ma non così vicino in modo tale che lei lo vedesse, ai cadaveri delle sue vittime, così da poter in qualche modo unire le due cose. Ecco, qui c'è la sfera che si compenetra, ovvero io, uomo, marito, brava persona, comunque ti faccio vedere la mia perversione, quindi questo mio lato di perversione si unisce al cadavere che ho mollato lì. E c'è un grande brivido di solito per queste persone che insomma ragionano a compartimenti stagni nel quasi far toccare i due personaggi e farlo vedere un pochino. Così ti do un indizietto, ma non perché voglio che tu capisca, perché io voglio non so, toccare quella linea che separa un personaggio dall'altro. Sì, il bisogno del rischio e il bisogno finalmente di essere anche totali con se stessi, cioè sia l'uno che l'altro. Almeno io l'ho interpretato così, poi ovviamente è una mia interpretazione. E c'è anche da dire che magari dopo un po', anche a detta di Gary, i corpi non erano più utilizzabili per i rapporti sessuali per via della decomposizione, eccetera. Cioè lui ha detto, testuali parole, io continuavo ad avere rapporti con i cadaveri fino a che non ero costretto a gattonare sui vermi. Spero che non stavate mangiando. E quindi, ecco, io ho pensato che forse lui ci portava la moglie perché appunto avrebbe voluto praticare necrofilia, ma non potendo si accontentava di una via di mezzo così, cioè lo facciamo vicino al corpo. Stavi mangiando, mi dispiace molto, però è una visione effettivamente così realistica che dici cazzo, lo dovevi aver fatto davvero per raccontarla con queste parole. Comunque, ok, cosa succede? Un altro dei motivi per cui forse Marcia se n'è andata, in più di un'occasione in realtà Gary tentò di strangolarla. Cioè durante una lite lei ha fatto scena muta, cioè faceva quella che lo guardava, poi aspettava che lui finisse di sclerare. E lui a un certo punto, al posto di smettere di sclerare, le è andato dietro e le ha fatto la mossa della morsa. La mossa della morsa è questa. Cioè, ti prendo, ti metto il collo così, poi tiro così e ti strangolo. L'ha fatto in quell'occasione lì e altre volte le ha messo le mani al collo, ma insomma non l'ha strangolato del tutto, ma la mossa l'ha fatta. Tra l'altro la obbligava anche a fare delle sedute di bondage, dove ovviamente il master era lui e lei doveva essere la sottomessa. Ok. Vabbè, tentativi di strangolamenti vari. Poi vedremo che tra l'altro questa, la mossa della morsa, era il modus operandi con cui lui uccideva le sue vittime. Quindi, come dire, la sfiorata. La sfiorata lì vicino, proprio, vicino. C'è sempre il potere al centro. Esatto. In generale lui aveva comunque un appetito sessuale insaziabile, cioè chiedeva sia alle mogli sia alle fidanzate, insomma in generale a tutte le donne che frequentava, di copulare più volte al giorno. E insomma, tra l'altro quando le mogli non volevano più copulare più volte al giorno, lui appunto andava a prostitute o chiamava vecchie amiche. Cioè, io mi immagino questo che chiama una vecchia amica
Oh Gilda, quant'è che non ci sei? Senti, oggi volevo scopare 4 volte, no? Però sono riuscito a fare solo 2. Non è che mi aiuti un attimo? Cioè, io proprio veramente immagino così. Peggio dei conigli. Infatti, però, ok. Comunque i familiari e gli amici lo hanno sempre conosciuto come una persona amichevole e diciamo per lo più normale, anche se ogni tanto si comportava in modo strambo. Tipo, Marcia racconta che, a parte il tentativo di strangolamento, che sicuramente non era un bel ricordo, lui a un certo punto ha cominciato a sembrare un po' matto, perché si divertiva ad andare nei boschi con lei oppure a fare delle passeggiate all'aperto. Poi lui a un certo punto scompariva, diceva che doveva andare a fare pipì, comunque si allontanava, e poi quatto quatto le si avvicinava da dietro e poi le faceva buh, così per spaventarla. E lei a un certo punto ha detto ok, va bene la prima volta, bene la seconda, ma poi era diventata una fissazione, cioè ogni volta che lui ne aveva l'occasione si andava dietro e faceva buh. E dice strano, nel senso. E dice vabbè, so ragazzi, un mattacchione. Tra l'altro lei lo ha scoperto. Lei era dentro casa, ha visto lui fuori in giardino che si allenava, cioè l'ha scoperto ad allenarsi a fare gli agguati nel modo più silenzioso possibile per fare gli agguati a lei meglio, capito? Cioè lui si impegnava anche in questa cosa, cioè lei da posto. Ciò nonostante Marcia comunque, vedete, lei vabbè, Marcia ha comunque deciso di fare un figlio con lui. E infatti nel 75 nasce Matthew, il 5 settembre del 75, un bambino super carino e incredibilmente normale. E dopo il divorzio Gary ha avuto la possibilità comunque di vederlo nei weekend. Ora, questo bambino, che poi è cresciuto e ha ovviamente saputo che suo padre era chi era, quando lo ha saputo ha cominciato a collegare i punti e ha raccontato che quando nel weekend il padre lo andava a prendere, succedeva spesso e volentieri che lo portasse in campeggio. E lo portava in campeggio tante volte proprio nei luoghi dove sono stati ritrovati i cadaveri. E ogni tanto il padre si allontanava da lui per dei periodi, tipo mezz'ora, un'ora. E hanno ricostruito, anche grazie ovviamente alla confessione di Gary che ha ammesso tutto ciò, che lasciava il bambino nella tenda per andare a scoparsi il cadavere che aveva lasciato lì. Aiuto, veramente aiuto. Tra l'altro una volta è riuscito anche a far salire una prostituta mentre suo figlio era in macchina, portarla nel bosco, lasciare suo figlio in macchina e diceva aspetta un attimo, noi andiamo un po' nel bosco a fare zumpa cose, dove il bambino lì, macchina così. In realtà lui uccideva la prostituta, poi tornava e il bambino che gli chiedeva ok, ma la signorina dov'è? Ah, è andata a casa con la sua macchina alla fine. No, in realtà papà l'ha appena uccisa, però t'à posto, no? Papà dell'anno, infatti. Papà dell'anno, esatto. Poi vado a prendere un paio di funghi, no? Mamma mia. Mamma mia. Comunque, quando gli chiedono, Gary, ma secondo te perché Marcia ti ha lasciato? Lui piange, ovviamente, perché lei lo ha abbandonato. Lei in realtà non lo ha mai davvero amato. E lui soffre tantissimo, tra l'altro, per l'abbandono di Marcia. Infatti, quando Marcia lo molla, lui comincia a uccidere fortissimo. Ma proprio una settimana. Papam, così. Lui piange e dice... Lei mi ha lasciato probabilmente perché volevo che fosse come mia madre. Oh. Volevo che pulisse casa, che cucinasse. Litigavamo parecchie volte per questa cosa, perché tipo lei non voleva essere la tua serva. E ogni tanto così tentavo di strangolarla. Un paio di volte è successo davanti a Matthew, forse mi ha lasciato per questo. Ok, Gary. Però intanto piangi, perché la vittima sei tu, ovviamente. Oh, no, abbiamo una foto della madre, in realtà c'è su Google, ma io non ho pensato di mettervela. Andatevela a cercare, non è una signora tanto particolare in realtà, ha un aspetto molto medio per l'epoca.
Vabbè, comunque, durante gli anni 70 vi ho detto che lui ha sempre avuto questo lavoro che ha portato avanti per 30 anni. Infatti, negli anni 70 comincia a lavorare come verniciatore di pick-up presso la Kenworth Truck Company. Quindi sì, era una ditta di truck, ma non faceva il camionista come qualcuno prima suggeriva. Ma li dipingeva i truck lui. Ma come ogni buon serial killer che si rispetti, prima di entrare a fare il verniciatore, lui ha tentato più volte di entrare in polizia. Allora ragazzi, piccolo momento riflessione. Perché ci stupiamo tanto se spesso ipotizziamo che a essere serial killer siano le forze dell'ordine? Se poi andiamo a vedere nella storia dei serial killer che molti di loro desideravano entrare in polizia ma non ci sono riusciti? Qualcuno ci sarà riuscito! Cioè, non è che falliscono tutti. Qualcuno ci sarà riuscito e sarà diventato un serial killer all'interno delle forze dell'ordine. E i cold case, i gialli insolubili. Cioè, capite? Non è che uno lo dice così, bam, perché ha letto troppi thriller, ma perché lo vediamo in diversi casi. Cioè, vediamo che effettivamente i serial killer hanno in qualche modo il desiderio di entrare a far parte delle forze dell'ordine, di avere potere sugli altri in questo modo. Poi non so se arrivi dal desiderare avere potere o desiderare di avere ancora più controllo rispetto agli omicidi perché ci sia all'interno. Dipende ovviamente se nasce prima la voglia di essere serial killer o di avere potere sugli altri. Però, ragazzi, non è una cosa così campata per aria. Per niente. In cui un poliziotto che uccideva ed era in pensione. A voglia, ce n'è anche più di uno. Comunque, al lavoro lui si è sempre comportato bene, era bravissimo, anzi lo utilizzavano come esempio per i nuovi arrivati, per gli apprendisti, perché lui era un perfezionista che curava ogni minimo dettaglio, quindi era davvero molto bravo e molto stimato come verniciatore. E comunque dicono i suoi colleghi, che ci sono interviste varie anche ai suoi colleghi, che Gary si vedeva che soffriva per il divorzio, perché appunto nell'82 comincia a fare le carte del divorzio con la moglie, ma ciò nonostante lui si mostrava sempre a tutti come spensierato e felice, perché non voleva pesare col suo dolore sugli altri e invece voleva che gli altri stessero bene in sua compagnia e quindi tentava di fare un po' il simpaticone nonostante stesse male. No, ossessivo no, cioè perché anche non è che fosse, non aveva i tratti ossessivo-compulsivi, però era un perfezionista, ecco, questo sì, non è che per forza se uno ha un tratto che ricorda una patologia perché un serial killer allora ce l'ha. No, era un perfezionista ma non era un ossessivo compulsivo. Era diventato a un certo punto compulsivo con gli omicidi, ma quello fa parte chiaramente della psicopatia del serial killer, che chiaramente non può fare a meno, perché diventa una dipendenza poi uccidere, l'emozione che ti dà uccidere. Non voleva essere di peso, però si sfogava uccidendo. Bravissima! Perché? Perché lui aveva questo dolore interno che tra l'altro lo riconosce durante la confessione. A me una cosa che mi ha colpito moltissimo di Gary è la sua autoconsapevolezza emotiva. Cioè lui è consapevole del suo dolore, del perché uccideva. Cioè non so se avesse già fatto un percorso con un terapeuta quando lo hanno interrogato, lo hanno intervistato. Però aveva, come dire, grandissima consapevolezza, grandissima maturità emotiva. E infatti mi ha colpito moltissimo. Andando avanti con la storia vi leggerò anche vari passaggi in cui lui lo dimostra, ma diciamo che era perfettamente consapevole del fatto che lui andava a uccidere proprio per sfogare quella sua rabbia interna, quel suo dolore che si portava dentro e che non voleva far pesare sugli altri. Ma sugli altri chi? Sugli altri che lo conoscevano, sugli altri che avevano uno status sociale per lui rispettabile, per insomma la sua famiglia, per i colleghi, per gli altri uomini. Ma le prostitute no, le prostitute erano oggetti sui quali poter scaricare ovviamente la sua frustrazione. Semplicemente gli mancavano quei tratti di empatia per le vittime. Sì, cioè lui non è che non ha sentimenti, perché si emoziona tutto. Lui non ha empatia in particolare per quel tipo
di persona, cioè per la prostituta e per la ragazzina. Comunque gli ricordavano in qualche modo sia sua madre sia il tradimento di suo padre, quindi ha messo insieme le due cose e ha scelto una categoria con cui prendersela. Sì, era un misogino, ma proprio la categoria prostituta era la cosa che gli dava più fastidio. Poi diciamo che lui ha colpito anche delle giovanissime vittime che non erano prostitute, ma lui pensava di sì. Quindi possiamo tranquillamente dire che colpiva, nella sua testa, solo prostitute. Le prostitute le amava e le odiava. No, in realtà non le amava per niente, perché lui le sceglieva per ucciderle, cioè lui andava a caccia per ucciderle, non è che le voleva amare. Però è vero, a un certo punto le amava fisicamente perché comunque le ha frequentate e ha anche, insomma, approfittato dei loro servizi senza per forza ucciderle. Però più che amarle, non è che le amava, le usava, erano uno strumento. Cioè io sono ninfomane, voglio fare le cose, mia moglie non vuole, sono frustrato, oppure sono in guerra, sono in Vietnam, non ho la patacca a portata di mano, ho bisogno comunque di sfogarmi, allora c'è la prostituta, no? Quindi è cioè più che un amore, è un'utilità, cioè sono cose delle quali io posso soddisfarmi. Cioè, con le quali io posso soddisfarmi. Quindi, ho voglia di fare all'amore, allora ci sono loro con cui farlo. Ho voglia di uccidere, ci sono loro con cui farlo. Provo tanta tristezza per le prostitute. Oltre a dover fare un lavoro che sicuramente non vogliono fare, sono anche le più colpite dai criminali. Sì. E su questo, Florida, devo darti assolutamente ragione, perché non stiamo parlando di prostitute come quando parliamo di pornostar o comunque persone che si sono scelte questa carriera perché gli piace, perché sono padrone del loro corpo, padrone del loro lavoro, imprenditrici di se stesse. Stiamo parlando di ragazzine sfruttate che, essendo finite in strada perché scappate di casa da un contesto estremamente abusante e violento o perché tossicodipendenti, in qualche modo dovevano trovare la maniera di procurarsi i soldi e quella era l'unica strada. Per cui sì, in questo caso veramente stiamo parlando di ragazzine, dai 13 ai 17 anni, per la maggior parte, le sue vittime erano giovanissime. Quindi sicuramente non lo facevano per scelta consapevole, non lo facevano per passione, diciamo così. Comunque nell'85 lui comincia a uscire con una donna di nome Judith, che tornerà anche più tardi, ve ne riparlerò di questa Judith Mawson, con cui si sposa il 12 giugno dell'88, quindi si frequentano per 3 anni e poi si sposano. Lei effettivamente notava che il marito usciva di casa molto presto la mattina o faceva gli straordinari al lavoro la sera, ma lei era convinta che lui volesse semplicemente fare gli straordinari per guadagnare di più. In realtà poi scoprirà che lui in quel frangente commetteva i delitti. Una cosa incredibile è che Judith, nonostante tutti gli anni di matrimonio, non ha mai sospettato minimamente di Gary. Non ha mai sospettato che lui potesse essere il Green River Killer. Pensate che addirittura prima del suo arresto lei nemmeno sapeva dell'esistenza del Green River Killer, nonostante ne parlassero tutti, ed era il fatto del momento in prima pagina ovunque, ma lei non gliene fregava assolutamente nulla dei notiziari, delle notizie, viveva nel suo mondo di ossetti gommosi e andava bene così. Però c'è da dire che Judith è stata la svolta nella vita di Gary. Ci torniamo più tardi, giusto per farvi così un po' di curriculum rispetto alle sue mogli, con le quali faceva tutte ste zumpe zumpate. Judith è stato il suo vero amore. È stato così tanto il suo vero amore che lui ha provato dei sentimenti così reali per lei che smetterà di uccidere per amore. Lui era innamorato. Infatti a una certa vedono che il Green River Killer scompare, smette di uccidere. Molti pensano lo avranno arrestato per qualcos'altro, sarà morto, gli sarà... No, si era innamorato lui! Che petto! E dopo ci torniamo perché qui c'è un passaggio molto romantico su questo.
Comunque, sappiate che nel 98 il padre di Gary morì dopo una lunga lotta contro l'Alzheimer, mentre la madre morirà il 15 agosto del 2001 per un tumore, per un cancro. Adesso passiamo alla parte omicidi, perché adesso purtroppo non posso dare attenzione a tutte le vittime perché sono 49, sono tantissime, e se dovessi parlarvi di tutte le vittime chiaramente ci metteremmo 8-9 giorni, per cui mi dispiace veramente tanto non poter dedicare la stessa attenzione a tutte. Parlerò di alcune, diciamo, le più significative per quanto riguarda le indagini. Poi, ovviamente, voi troverete anche su Wikipedia tutto l'elenco di tutte le vittime. Ognuna di loro ha la stessa importanza, nel senso che ovviamente non è che parliamo solo di quelle più famose, più importanti. Giusto disclaimer, nel caso vedeste che parlo solo di alcune di loro. Non è cattiveria, ecco, non è cattiveria. Allora, la prima vittima di Gary si chiamava Wendy Lee Caulfield ed è questa ragazza che vedete qui, scompare all'età di 16 anni l'8 luglio dell'82. Pensate che lei ha avuto davvero una vita tristissima, perché i suoi genitori, quando lei aveva 13 anni, divorziarono. E lei, nonostante fosse molto legata alla sorella, fu completamente separata dalla sorella perché Wendy andò a vivere con sua madre, mentre la sorella con suo padre. E ragazzi, questa cosa di separare i bambini perché così ce li dividiamo, uno a te e uno a me, è deleteria, veramente. Comunque Wendy soffre moltissimo appunto questa separazione, soprattutto la separazione della sorella, e diventa un adolescente ribelle. Sfida moltissimo la madre, sfida l'autorità, sfida i suoi limiti, e la madre a un certo punto non è più assolutamente in grado di gestire la figlia e quindi viene data in affidamento. Ma non va dal padre, viene data in affidamento perché la madre non è in grado di gestirla. Io qui ho delle domande ma non ho avuto risposte. Questa povera ragazza cresce, tra l'altro, fin da piccola, convintissima che non avrebbe superato mai i 18 anni, cioè che sarebbe morta prima dei 18 anni. Ed era quando era piccolina che ripeteva sta cosa. Io non supererò i 18 anni, io non supererò i 18 anni. La continuava a dire. Road topic. Taman Should, non lo conosco. Scrivimelo, Kart, scrivimelo nel modulo delle richieste perché non lo conoscevo. L'assistenza sociale in USA è agghiacciante, ma poi soprattutto in quell'epoca. No, Albe non li ha superati, infatti. E quindi sono venuti i brividi perché, oltre ad essere io una persona che ha sempre pensato di non superare i 42 anni, e non so perché ho proprio questa idea dei 42 anni io non li supero, ma proprio sempre detto, sempre pensato, e adesso ho i brividi. Comunque conosco anche altre persone che hanno fatto questi ragionamenti e mi vengono i brividoni. Bene, no, non lo dico più, adesso non lo dico più. Anche perché lei, quando aveva 16 anni, diceva, cavolo, mi rimangono solo 2 anni di vita. Ma perché proprio si era convinta di sta cosa? Mi rimangono solo 2 anni di vita, devo fare tutte le esperienze possibili e immaginabili nel breve tempo che mi rimane. E quindi cosa faceva? Dava molta confidenza agli uomini, si imbarcava in avventure, si buttava a capofitto nelle cose perché lei doveva assolutamente fare tutto lo scibile entro quel tempo che le rimaneva. Quindi Wendy, diciamo che non era una prostituta, era una ragazzina in cerca di avventura che, se l'uomo che gli proponeva di salire in macchina gli offriva anche dei soldi, non diceva di no perché quei soldi li avrebbe potuti usare per un'altra avventura. Quindi non era proprio una prostituta. Comunque, lei verrà ritrovata il 15 luglio dell'82 da 2 bambini. Io non capisco perché sempre questi bambini che trovano i cadaveri, cioè, ma poveri. Comunque c'era questo Galen Hirsky e il suo migliore amico Robert,
che appunto bambini stavano biciclettando per il Green River, erano sulle rive del Green River che andavano in bicicletta, avevano fatto questa scorazzata in bicicletta all'altezza di Kent, sempre a Washington. Loro stavano tornando a casa, stavano attraversando il ponte e videro qualcosa nell'acqua. Si sono gatti i bambini perché sono curiosi. Vedono sta cosa nell'acqua e quindi, siccome non riescono a capire che cos'è e sembra che ci siano delle scarpe attaccate a sta cosa, scendono e vanno verso la riva per vedere di che cosa si tratta. Galen decide di immergersi nell'acqua per raggiungere questo fagotto e si era messo a fare così, no, mettendoci le braccia sotto per sollevarlo, quando Robert dalla riva gli dice: fermo, non toccarlo, mi sa che è un cadavere, non hai capito? Perché in quel momento aveva notato che ovviamente era ricoperta dai vestiti che erano tutti infagottati, gonfiati, quindi non sembrava un cadavere. Esatto, bambini molecolari, esattamente, bambini molecolari. E però il suo amico dalla riva si rende conto che a questo fagotto c'erano attaccati dei capelli che fluivano nell'acqua. Tra l'altro il nostro povero Galen ha tuttora come trauma, infatti lo racconterà durante l'intervista, ha tuttora il trauma dei capelli che si muovono nell'acqua. Cioè lui non può vedere i capelli che si muovono nell'acqua perché sennò gli vengono le feeling del Vietnam, ovviamente, no? Ovviamente. Era il corpo di Wendy. E, insomma, addosso aveva pochissimi vestiti, aveva ancora i calzini e le scarpe, indossava una camicetta, ma le sue mutandine sono state ritrovate intorno al collo. Quindi, insomma, con l'autopsia, ricostruendo quello che era successo, scoprono che Wendy aveva un braccio rotto e aveva, con ogni probabilità, era morta strangolata proprio con le sue mutandine. Ora passiamo alla confessione di Gary, perché noi riusciamo a vedere tutta questa storia sia dal punto di vista degli investigatori, sia dal punto di vista della confessione di Gary, perché poi lui racconta tutto, no? Infatti Gary racconta di aver offerto a Wendy dei soldi perché, insomma, per passare un po' di tempo con lui, e che lei è saltata su in macchina e lui era convinto che lei fosse una prostituta. In realtà non lo era. Comunque Gary dice che farà sesso con Wendy e dice anche che l'aveva presa da dietro perché lui le prendeva tutte da dietro, e questa cosa può essere molto interessante soprattutto per il fatto che denota una non volontà di avere un rapporto umano, cioè non voglio guardarti negli occhi, per me devi essere un oggetto, se poi magari ti vedo in faccia, ti vedo negli occhi, potrei anche provare delle emozioni e considerarti una persona, sia mai. Florida, hai perfettamente ragione, nel senso che ti chiamo Florida ormai, Floridian, perché lui ha sempre ammesso, e le sue mogli si sono molto lamentate di questo, che preferiva esattamente l'anale. Quindi sì, probabilmente quando lui intende da dietro intende proprio la porta secondaria, ecco. Lui qui racconta che lei si dimenava parecchio, insomma non era una tipa tranquilla. Quindi a un certo punto, per farla stare buona, sempre da dietro, le fa sempre la mossa della morsa. Quando le fa la mossa della morsa lei impazzisce, comincia a urlare, cerca di divincolarsi, e lui quindi le dice: ciccia, se ti calmi non ti uccido, se no sono costretto a farlo. Sempre dal suo punto di vista lui aveva ragione. Lei non ha smesso di divincolarsi, quindi lui le ha spezzato un braccio e poi ovviamente ha preso le mutandine, l'ha strangolata con le mutandine, l'ha uccisa e poi l'ha trascinata verso l'acqua e l'ha mollata nel fiume, lì così. Ma il caso di Wendy, insomma, il primo ritrovamento ovviamente come BTK, esatto, esattamente.
Il caso di Wendy viene trattato come un caso isolato, ovviamente, perché è il primo cadavere, ma nel giro di un mese verranno ritrovati altri 4 corpi nel Green River e lì comincia a essere dura. Vi metto un'immagine rappresentativa di un ritrovamento. Il 12 agosto dell'82 un impiegato di un'azienda di confezioni trova il corpo della 23enne Deborah Bonner. Il corpo era arenato in una secca, quindi praticamente questo fiume che restituisce cadaveri in continuazione. E Gary in questa occasione racconta che effettivamente è stata la sua seconda vittima, che dopo averla strangolata aveva immerso il suo corpo nudo nell'acqua, spingendolo verso il fondo, perché voleva praticamente seppellirla nel fondo limaccioso del fiume. E dice che questo particolare lo ha stupito molto perché lui l'aveva strangolata, lei era morta, ma quando immerge il corpo nell'acqua escono le bollicine dal naso e dalla bocca. E lui lì si è un attimo spaventato perché ha detto: ma è morta o non è morta? Escono le bollicine. Niente, non aveva capito che, grazie Marco, non aveva capito che l'aria nei polmoni rimane anche se sei morto. Quindi semplicemente erano i polmoni che si riempivano d'acqua e usciva l'aria. Molto, molto base, ma lui ovviamente non lo sapeva e quindi era rimasto colpito da questo dettaglio. Il terzo corpo ritrovato appartiene a una certa Marcia Chapman. Lei è tra le più anziane, addirittura 31 anni, e a lui non piacevano assolutamente. Lui ha sempre detto che oltre i 20 anni facevano schifo perché mentivano, dicevano magari che avevano avuto pochi rapporti sessuali, ma se avevi 20-25 anni sicuramente eri già insomma piena di esperienza. Mentre le adolescenti sicuramente non mentivano se dicevano di aver avuto poche esperienze. Poi se erano vergini ancora meglio, ma trovare una prostituta adolescente vergine non era facile comunque. Il quarto corpo era Cynthia Himes. Sì, lui aveva le pretese, aveva i suoi gusti, poverino, no? Cynthia Himes, 17 anni, entrambi questi corpi vengono trovati nello stesso modo, cioè erano tenuti sul fondo da grosse pietre. Quindi erano, come dire, li ha spinti giù, poi ci ha messo sopra i pietroni. Ma, e qui ha fatto una cazzata gigantesca, qui lui ha fatto una stronzata, cioè ha pensato bene come gesto ulteriore di sfregio di infilare delle pietre nella vagina di queste ragazze. Una volta che le aveva uccise gli ha messo la pietra. Che cosa succede se tu metti una pietra nella vagina di una donna dopo che hai avuto un rapporto? Ehi, il tuo DNA, anche se la donna poi viene, come dire, entra nell'acqua, sta nell'acqua e tutto il resto, bravi, rimane lo sperma, rimane il DNA, perché tu l'hai bloccato all'interno. E io qui ho subito pensato ai criceti. Non so se sapete come copulano i criceti, ma i criceti, il criceto maschio, dopo aver copulato con la cricetessa, emette una specie di tappo conclusivo, cioè prima fa il suo prodotto normale e poi alla fine c'ha il prodotto ma solidificato, in modo tale che si crei un tappo, perché lui in questo modo impedisce agli altri criceti maschi di poter copulare con lei e soprattutto lei di poter eiettare, no, quello che lui ha inserito in lei. È il momento super quark. Ok, e niente, ho pensato a Gary come il criceto alfa in questo momento, però ok. Comunque il quinto corpo viene trovato arenato sulla sponda del fiume, era il corpo di Opal Mills, anche lei prostituta giovanissima di 16 anni, e Gary dice: ma sai, lei non sono riuscita a metterci le pietre e tutto il resto, e poi dopo ho abbandonato anche il Green River, perché mentre stavo abbandonando il corpo sono stato interrotto dall'arrivo di un pescatore che lo ha visto, cioè gli ha proprio detto: ehi, chi va là? Tutto a posto?
E lui ha dovuto correre via e nascondersi lasciando lì il corpo. Però questo pescatore non è intervenuto. Cioè, la cosa incredibile è che Gary racconterà di essere stato sorpreso da questo pescatore, e mi immagino che se questo pescatore ha visto qualcuno sfuggire così, vabbè che magari era notte, però mi risulta difficile che non abbia notato il cadavere. E quindi probabilmente il pescatore ha pensato: fatti i cazzi tuoi che campi 100 anni, lasciali tanto ormai è morta, e è andato a farsi i cavoli suoi. Omertà. Chissà se magari avesse denunciato, si sarebbe fermato alla quinta vittima e non sarebbero diventate 49. Ma sapete, tante volte l'omertà poi rende anche iperresponsabili. Cioè, uno pensa che non occuparsi di una cosa ti tolga dalla responsabilità di occupartene, ma come per esempio anche nel caso di James Bulger, come vediamo anche in questo piccolo episodio, in realtà dopo la responsabilità diventa molto più grande che fare qualcosa. Magari si vede capito di non denunciare se si trovi i cadaveri. No, bisogna denunciare con un alibi de fero, però bisogna denunciare. A questo punto gli inquirenti finalmente capiscono che probabilmente hanno a che fare con un serial killer. I giornali impazziscono, ovviamente, cioè 5 cadaveri in un mese, regà, e lo ribattezzano il Green River Killer. La notizia si sparge a macchia d'olio, tranne a Judith che non arriva mai questa notizia, e ovviamente alimentano il panico nella comunità. Si sparge il panico, quindi chiaramente i ragazzi che io non riesco più a uscire di casa da solo, sono terrorizzato. Però intanto ovviamente chi doveva essere terrorizzata, ovvero le prostitute, continuavano a lavorare perché non potevano fare altro. Bene, una delle vittime, diciamo, una delle vittime di cui parliamo oggi è Giselle Lovorn, una ragazza di 17 anni, che fu in realtà la sua seconda vittima fisica, ma viene ritrovata soltanto a settembre. Lei era un'adolescente californiana che aveva dei grossi problemi con i genitori, viveva degli abusi in casa, per cui spesso scappava di casa. E c'è da considerare che all'epoca, non c'erano i cellulari, infatti, Floridian, all'epoca scappare di casa era una pratica abbastanza normale. Cioè, l'adolescente che ti sparisce per 2 o 3 giorni perché è incazzato con te era normale. Addirittura c'erano i genitori che chiudevano la porta in modo tale che l'adolescente fosse costretto a dormire fuori casa come punizione. Quindi capite che era un po' diverso, era un po' vita di merda. Esatto, Boni. Marco. Comunque, il 17 luglio dell'82 lei esce di casa dicendo ai suoi genitori che usciva per qualche commissione, mandandoli anche un po' a fanculo. Comunque dice che sarebbe rientrata, ma non tornò mai. I genitori all'inizio non la cercano perché appunto era un po' smaronata, quindi hanno pensato magari si è allontanata per l'ennesima volta, ma poi questa in realtà non era mai tornata. Gary racconterà che quando incontra Giselle la vede e pensa immediatamente che era così giovane, così fragile e vulnerabile, che sarebbe stato facilissimo ucciderla. Ecco, come vedete, lui sceglie le vittime non in base a un suo gusto personale, cioè abbiamo visto che alcuni avevano una fissazione per un determinato fenotipo, quindi non so, la brunetta di Ted Bundy, o non so, quella bionda con gli occhi azzurri, oppure quella di colore. No, lui non gli interessava com'era la tipa, l'importante è che fosse facile da uccidere. Cioè, è un killer ponzi ponzi porpò. La fragilità non è che lo eccita, la fragilità, secondo me più che citarlo la fragilità lo eccita il fatto che questa qui non si potrà difendere, lui è sicuro di averla vinta, perché ha bisogno di averla vinta facile, perché per tutta la vita non è mai riuscito a vincere qualcosa, ad essere superiore a qualcun altro, e quindi così come faceva violenza sugli animali che non si potevano difendere, ugualmente lo fa con le vittime più fragili. Quindi la fa salire sul suo furgone marrone, la porta nei boschi
escono dal furgone e si fanno una passeggiata. Mentre passeggiano, Gary le spiega come voleva il servizio, insomma, e quanto l'avrebbe pagata. Hanno anche contrattato sul pagamento, cioè lui faceva pure il tirchio, che sapeva che l'avrebbe uccisa, ma comunque doveva contrattare sul prezzo, cioè incredibile. E lei alla fine raggiungono un compromesso, lei acconsente. Ma sentite cosa dice riguardo a questa vicenda, le sue parole sono: ma la voglia di ucciderla era maggiore di quella di fare sesso. Era come prendere una caramella da un barattolo, così tante donne in giro da uccidere. Ok, Gary, sì, come caramelle da un barattolo. Insomma, la fa stendere a terra al suolo e la soffoca schiacciandole il collo con il braccio. Poi le mette un laccio emostatico intorno al collo e la uccide. Pensate che ci sono state diverse vittime che sono state trovate strangolate così tanto forte. Non ti fa più tenerezza, Gary, così tanto forte che il laccio, o insomma quello che lui utilizzava sempre oggetti diversi, addirittura penetrava la carne della vittima. Pensate quanto stringeva. Il corpo comunque della povera Giselle viene ritrovata da un motociclista il 25 settembre dell'82, ovviamente in avanzato stato di decomposizione perché ormai erano mesi che era lì. Ora cominciano a indagare facendo sul serio, perché la polizia dice: che cazzo, cioè, abbiamo un serial killer in giro, uccide a man bassa, troviamo un botto di corpi, cioè sempre nella stessa zona, e non riusciamo a individuare chi è. Ci dobbiamo impegnare, anche perché i giornalisti stavano cominciando anche a percularli parecchio e dire che lavoravano di cacca, che non avevano voglia di lavorare, bla bla bla. Tra l'altro, adesso io qui vi ho parlato di qualche vittima in particolare, ma si troveranno altri 6 corpi di altre 6 donne in luoghi vicini, e tra l'altro cominciavano ad arrivare molte denunce di scomparsa. La polizia è quindi, come dire, ha questa grande pressione di scoprire chi sia questo serial killer. No, il motociclista non era un bambino, fortunatamente. E quindi si vedono costretti, essendo in alto mare, non avendo nessuna pista, a chiamare l'FBI, che sapete che tante volte alla polizia non è che va molto di chiamare l'FBI, però li chiamano i profiler in particolare, quindi i criminal minds. Arrivano i criminal minds che hanno appunto il compito di stilare un profilo psicologico dell'assassino per facilitare un pochino la selezione, no? Ah, ci arriviamo, Stone, ci arriviamo. E però questi profiler in realtà stilano un profilo piuttosto generico e anche abbastanza banale, perché dicono: è un maschio bianco, sui 30 anni, forse vive con la madre o forse da solo. E danno però un'informazione importante, dicono: secondo noi l'assassino è uno di quelli che si fa coinvolgere nelle indagini fornendo informazioni, quindi vuole stare lì in mezzo per avere anche sotto controllo le indagini. E guarda caso c'era Melvin Foster, un tassista un po' strambo, che aveva dei modi di fare un po' strambi. Aveva contattato la polizia per appunto aiutare, dare informazioni, dicendo di conoscere tutte le vittime che erano state ritrovate, perché aveva dato un passaggio con il taxi a ognuna di loro. Secondo me più che altro era cliente più che passaggio col taxi, però ok. E quindi va in centrale per dare informazioni. Immediatamente, siccome era quello più collaborativo e quello anche più strambo, lo infilano immediatamente nella lista dei principali sospettati, anzi diventa il sospettato numero 1. E cosa fanno? Loro opereranno sempre in questo modo: quando hanno un sospettato lo mettono sotto sorveglianza 24 ore su 24, quindi gli fanno pedinamenti, appostamenti, lo osservano 24 ore su 24 per 3 mesi. Ma il problema è che mentre lo controllano spariscono altre 4 donne, quindi non poteva essere lui.
In quel momento Gary, che ovviamente seguiva le notizie e vedeva che avevano preso un altro, si sente un furbone e gli parte la compulsione. Dice, guarda, sono bravo, cazzo, per la prima volta sono più furbo io degli altri, il mio QI non mi fermerà. E quindi parte e comincia a ucciderne una alla settimana, fortissimo, gli parte la compulsione. Cioè, pensate che una volta racconta che stava tornando a casa dal lavoro, era molto stanco e si è proprio detto, Gary, stasera non uccidiamo perché veramente io sono stanco, abbiamo lavorato tanto. Parlava al plurale da solo, ovviamente, nella mia fantasia. Quindi, dritto a casa, non guardarle neanche le donnine che stasera non si uccide, però alza lo sguardo e ne vede una e dice, dai, vabbè, uccidiamo anche stasera perché non resisto. Questa è compulsione. Cioè, è come quando uno dice, smetto di fumare, adesso basta, oppure oggi non fumo le sigarette, ma poi la vedi lì, il pacchettino, e dici, dai, vabbè, una, dai, ne fumo una. È esattamente la stessa cosa. Quindi ho parlato di sigarette perché forse è la dipendenza più diffusa e magari molti di voi riescono più a comprendere. Però tipo oggi con la birra, sì, ma ci sono tantissime cose che danno dipendenza anche senza fare eccessivamente male. Adesso il fumo fa male, però per esempio la Coca-Cola crea dipendenza, i dolci, i carboidrati creano dipendenza. Vabbè, al di là del discorso dipendenze, quando il non riuscire a darsi una regolata, cioè non riuscire a non rispondere a un impulso e fermarsi, è compulsione, è dipendenza. Quindi questa sua confessione ci fa il caffè, esatto. Questa sua confessione ci dà la certezza che per lui ormai fosse diventata una vera e propria dipendenza. Lui cioè, vedete, non è neanche la vittima che lui seguiva, che la scelta che... Lui ne vede una, cazzo, gli viene la voglia, no? Non ce la fa, deve ucciderla. Beh, comunque si rendono anche conto di avere a che fare con un assassino con delle particolari perversioni sessuali, ecco. Il 31 gennaio dell'83, infatti, in una discarica a cielo aperto, tra l'altro era 12 km a nord di Seattle, e sappiate che la comunità di Seattle era diventata proprio fuori di testa per sta storia, nel senso di panico, viene ritrovato il corpo di Linda Jane Rule e l'assassino le aveva bruciato i capelli. Cioè, il corpo non era bruciato, ma i capelli sì. Quindi gli inquirenti inizialmente pensano che l'assassino abbia cambiato modus operandi e stia cercando di nascondere meglio i corpi, in qualche modo tentando di dar fuoco ai corpi. Ma una volta che Gary confessa, dice che no, assolutamente, lui non voleva bruciarla tutta. Lui le ha voluto bruciare solo i capelli, appositamente, perché, cito testualmente, aveva dei bellissimi capelli e io glieli ho bruciati per farle più male, perché questa cosa mi eccitava molto. Cioè, capito? Voleva distruggere anche quel minimo di cosa bella che poteva avere nella vita una prostituta. Cioè, è cattivo. Poi piange, sensibile, patatone, però cattivo proprio. Li ha bruciati mentre era viva, sì. Li ha bruciati mentre era viva. Questa è un'altra delle sue vittime. Tra marzo e aprile dell'83 viene per esempio denunciata la scomparsa di altre 6 donne, tra cui Marie Malvar, che verrà trovata il 30 aprile dell'83, e lei è una ragazza di origini filippine di 18 anni che era scomparsa sulla Pacific Highway South. Ora, non abbiamo tantissime testimonianze rispetto a chi ha visto per l'ultima volta le ragazze, ma quelle che abbiamo, guarda caso, scompaiono tutte sulla Pacific Highway South, che, per quanto io pronunci di merda, in realtà era una specie di... lo chiamavano un po' il bordello a cielo aperto, cioè era una strada a luci rosse, erano tutte prostitute lungo la strada, ce n'erano veramente una marea. Addirittura racconta chi, insomma, ha vissuto quella zona all'epoca, che le ragazzine erano giovanissime e addirittura ti saltavano in macchina
durante gli stop al semaforo, quindi c'era proprio la gente che in qualche modo cercava anche quasi di bloccare le portiere perché ste ragazze quasi si buttavano dentro le macchine, no? Sì, poracce, erano disperate, avevano assolutamente bisogno di soldi e quindi facevano di tutto. Comunque nel caso di Marie, l'ultimo a vederla viva è stato proprio il suo ragazzo, che la vede salire su un pick-up e lui a un certo punto si decide di seguirla, perché il suo ragazzo ovviamente era consapevole che lei si prostituiva. Ci sono molte situazioni di questo tipo in cui io sì sono il tuo ragazzo, accetto che tu ti prostituisca perché anch'io faccio vita di strada, però cerco in qualche modo di tutelarti se vedo che tira brutta aria. E infatti lui aveva avuto questa sensazione e si è messo a seguire il pick-up di Gary. Però Gary riesce a seminarlo, quindi a un certo punto il ragazzo perde le tracce del pick-up. Gary intanto la stava portando a casa sua. Infatti dice che mentre lei era seduta al posto del passeggero, insomma, discutono un pochino dei prezzi, delle prestazioni, delle cose, arrivano a casa di Gary di notte e lui la porta in camera da letto. Intanto però il ragazzo di Marie prende contatto con il padre e gli dice: Marie non è tornata, io avevo una brutta sensazione, mi sa che avevo ragione, comunque ho visto sto pick up, andiamo a cercare sto pick up. Quindi il fidanzato e il padre di Marie si mettono a cercare il pick up in giro per la zona in cui l'ultima volta l'aveva visto, inseguendolo, e finalmente lo trovano parcheggiato fuori casa di Gary Ridgway. Tan tan tan. Quindi cosa fanno? Chiamano la polizia e dicono: guarda che abbiamo trovato la macchina dell'assassino, probabilmente abbiamo trovato chi ha rapito mia figlia, sono una fidanzata. E quindi la polizia manda una pattuglia sul posto. Il pick-up era chiaramente parcheggiato fuori di casa di Gary ed apparteneva a Gary. Quindi un agente raggiunge casa di Gary, suona, lui esce e parlano attraverso il cancello. Ma cosa succede? Che quando Gary incontra la gente: ma vecchio amico mio, quant'è che non ci si vede? Ma ti ricordi i tempi del liceo? Sì, è vero, quando tu avevi la merenda, è vero, tu con quei calzoni facevi morire da ridere. No, ma senti qua, pensano che tu sia il Green River Killer. Ma che cazzo stanno a dire? Ma sì, ma bella, dai, buona giornata, zio. Botta di culo incredibile. E ora ci si incazza, esatto. Però dal punto di vista suo, botta di culo, perché chiaramente la gente, conoscendolo di persona, non ha assolutamente dato adito alla denuncia del fidanzato e del padre di Marie. Quindi, cioè, veramente. Ora, l'avrebbero potuto prendere veramente tanto tempo prima. Ma pensate che questa non sarà l'unica occasione in cui lui rischia di essere beccato. Per cui vi dico che qui il lavoro degli inquirenti tonti ha aiutato parecchio il nostro serial killer a sembrare un genio. Tra l'altro vi dico che mentre lui scherzava al cancello con l'agente di polizia, Marie era morta sul letto di Gary, legata e imbavagliata al suo letto. Quindi il cadavere di Marie era dentro casa. Solo questo. Allora, qui veniamo a una vittima che invece è stata molto importante per Gary. L'unica vittima per cui Gary ha provato qualcosa. Infatti lui dirà, testuali parole, dice: ho tenuto lontano il ricordo dei volti di quelle donne per tanto tempo, ma quello di Carol non lo dimenticherò mai, perché lei mi piaceva davvero. Mi piaceva tanto, credo perché era una madre. Allora, lui voleva la mamma. Sostanzialmente lui voleva la mamma, voleva una mamma. Infatti vedremo che poi Judith, l'amore della sua vita, era molto mammosa. Sì, aveva le mommy issues, aveva il suo complesso di Edipo che, come vi ho detto, lui non guarisce mai dalla sua infanzia. Lui si porta avanti sempre i problemi dell'infanzia anche in età adulta, non guarisce mai.
Questa ragazza aveva 21 anni e si chiama Carol Christensen, era una donna particolarmente solare, era una mamma, aveva infatti una bambina, era molto dolce e attraente, e però, insomma, aveva sta bambina piccola. Era in gravi ristrettezze economiche e, insomma, stava attraversando un periodo della vita molto molto difficile. Comincia a lavorare come cameriera in un bar e al bar conosce Gary. Gary è un tipo comunque di bell'aspetto, è un tipo affascinante, la riempie di attenzioni, lei si sente una principessa. Gary poi tra l'altro si innamora veramente di lei, nel senso che gli piaceva proprio tanto, quindi la tratta bene, la fa sentire a suo agio e addirittura aspetta 3 appuntamenti prima di andare a letto con lei o prima di farle delle avance sessuali. Questo dimostra che lui ci teneva davvero tanto. Che rapporto aveva con la madre da adulto? Nessun rapporto, penso, cioè proprio chiuso completamente. Il 3 maggio dell'83 stavano facendo sescio a casa di lei. Però la mamma, la madre di lei, sarebbe rientrata da un momento all'altro e quindi Carol gli dice: fai in fretta che sennò arriva mia mamma che ci beccano. E lui si incazza tantissimo. Quando lo racconta durante l'intervista piange, ovviamente, perché lui sempre poverino, no? Lui piange e dice: mi ha ferito quando mi ha detto di non avere tempo, perché lei non aveva tempo per me. No, Gary, non è tutto Gary-centrico. Ti ha detto che doveva tornare sua madre, non che lei non avesse tempo per te. Capite com'è bambino ancora? Cioè, è la mamma mi dice che non ha tempo. No, piangeva davvero, ragazzi, piange davvero. Quanti anni aveva quando ha confessato? 50. Sì, vedi un cinquantenne piangere, serial killer, spietato, non è, cioè è un po' strano. Ma più che istrionico io lo vedo come un borderline, psicopatico sicuramente, anche borderline. Perché non è così, ecco, non ha quella vena narcisistica predominante del classico serial killer psicopatico, a me sembra più border. Comunque lui è ancora vivo, sì. Insomma, lui dice, lei non aveva tempo per me, quindi io mi sono sentito abbandonato e rifiutato, per cui dovevo ucciderla. Quindi l'ha uccisa in quel momento, cioè appena lei gli ha detto guarda che torna a casa mia mamma, non ho tempo, lui la uccide, prende il suo corpo, era nuda perché stavano avendo un rapporto, lo riveste, lo carica in macchina e lo abbandona nel bosco, il tutto in tempo prima che arrivasse la mamma a casa, tra l'altro. Comunque, lei verrà trovata poi l'8 di maggio, supina, con le mani, aspetta, scusate, lei viene ritrovata l'8 maggio in una condizione effettivamente completamente diversa rispetto a tutti gli altri cadaveri. Infatti, inizialmente non sembrava quasi una vittima del Green River Killer, perché lei viene trovata supina, quindi a pancia in alto, con le braccia incrociate sul petto, e voi qui direte: ah, vedi, l'ha messa in posizione di rispetto in maniera ritualistica, come si fa con le vittime di cui hai rispetto. Sì, però le ha messo una salsiccia in mano, un pesce sulla testa, una bottiglia di vino finita accanto e un vecchio sacchetto di Larry's. Ma ecco, sì, esatto. Lui aveva fatto un'opera d'arte moderna, aveva fatto un'installazione, no? Nella sua testa. Insomma, lei era stata strangolata, ovviamente, però siccome l'avevano trovata in modo così artistico, non hanno pensato fosse il Green River. Gary gli chiedono, questa cosa è una cosa che gliela volevano chiedere fin dall'inizio. Gary, ma perché il pesce, la salsiccia? Cioè, perché? E lui dice, beh, perché simboleggiavano la spazzatura. Ah, io che andavo a pensare ai simboli di Gesù religiosi. No, era tutta roba spazzatura, no? E
il messaggio che lui voleva mandare sia a lei che a chi l'avesse ritrovata era che lei non gli serviva più. Lui l'aveva buttata via come spazzatura, perché lei non aveva tempo per lui? Perfetto, allora io ti butto via perché non mi servi più. Ah, non hai tempo per me, io non ho tempo per te. Comunque, fino a quel momento sono 23 le donne scomparse, cioè i numeri cominciano a diventare alti, alti, alti e la polizia è ancora in alto mare. Tra l'altro, quando vi parlavo della consapevolezza di Gary, che adesso vi faccio vedere un'altra foto più recente, vi volevo parlare di qualche passaggio, perché secondo me lui dimostra effettivamente una grandissima consapevolezza emotiva. Dice, testuali parole, proprio li leggo dalla confessione: usavo quelle donne come capri espiatori, concentravo tutta la mia sofferenza e la sfogavo uccidendo delle donne. Era la mia valvola di sfogo. Consapevole almeno. Quando uccidevo, il mio odio verso me stesso per un po' spariva. Volevo bene ai loro corpi, volevo stringerle, dormire con loro. A volte mi addormentavo tra le loro braccia, senza essere respinto finalmente. Allora. Jeffrey Dahmer Fields, ovvero lui aveva il terrore del rifiuto. Il terrore. Infatti, quando la fidanzata gli ha detto non ho tempo perché poi arriva mia mamma, fai in fretta, lui l'ha visto come un rifiuto, quindi ha dovuto ucciderla perché lui non poteva assolutamente tollerare il rifiuto. E come puoi renderti più certo del fatto che l'altro non se ne andrà mai da te e non ti abbandonerà mai se non uccidendolo? Ecco, tipicamente borderline, esattamente. Infatti l'ingrediente segreto del borderline è proprio questo: terrore dell'abbandono, terrore del vuoto, paura appunto del rifiuto. E sì, secondo me rientriamo dentro questo quadro. Lui le uccideva anche per questo, sia per avere controllo, potere su qualcun altro che non aveva mai avuto nella vita, ma anche per evitare l'abbandono. Cioè, lui aveva trovato delle ragazze che erano disposte a amarlo perché gli dava i soldi, ma poi col cavolo che avrebbe sopportato il vederle allontanarsi e magari accettare i soldi da altri uomini, per quanto non gliene fregasse niente perché erano solo corpi in cui sfogare le sue pulsioni, le sue frustrazioni, la sua rabbia, il suo ego gli impediva anche di, nonostante queste fossero comunque creature inutili nella sua testa, se anche una creatura inutile mi rifiuta, io allora non valgo proprio un cazzo, no? Quindi le impedisco anche a lei di potermi rifiutare. No, scusatemi, sono entrata un attimo in un flow, non so se sono stata chiara, però spero di avervi fatto capire un po' la mentalità, il pensiero, ecco. Rifiuto anche di mezzo secondo, però, perché non è lei che non lo volesse. Esatto, Clau, esatto. Non era lei che non lo voleva, era lei che non poteva fisicamente dedicargli più tempo di quello che gli era concesso dal fatto che la madre poi sarebbe tornata. Quindi, però lui l'ha comunque letto come un rifiuto. Qualunque cosa potesse vagamente somigliare a un rifiuto per lui era inaccettabile. E pensate che comunque i soggetti che soffrono magari di un disturbo di personalità borderline hanno talmente tanta paura, almeno non tutti, poi chiaramente dipende dagli stadi di gravità e dal tipo di borderline, però hanno tutti talmente tanta paura dell'abbandono che sono sempre in ipercontrollo rispetto a qualunque segnale l'altro può mandare di eventuale poi futuro abbandono. Quindi interpretano come sintomatici di ah ma allora tu mi vuoi lasciare, ah ma allora tu mi vuoi tradire, ah ma allora tu mi hai tradito perché se dici così allora pensi questo, perché sono terrorizzati da questo. Sto descrivendo te. No, vabbè, è uno degli ingredienti, perché l'ansia da separazione, l'ansia del rifiuto, l'ansia dell'abbandono, uno ce la può avere anche senza essere borderline, ecco, questo volevo dirvi. Però è effettivamente uno degli ingredienti fondamentali del disturbo.
e loro passano la loro esistenza a mettere in atto strategie per evitare che l'altro li possa abbandonare, con il risultato che l'altro li abbandona a causa delle continue strategie che questi mettono in atto per impedirgli di abbandonarlo. Ovvero gelosia, controllo, continue domande ripetitive sulla stessa, su quello che loro provano, se sono sicuri di provarlo e dammi una prova che lo provi. E tutte queste cose non fanno altro che allontanare le persone. E quindi sì, è un circolo vizioso, Claudia, è proprio un circolo vizioso. E qui si torna a Carol Maltesi. Esatto, Albe. L'uccidere per non essere abbandonati. Comunque, nell'agosto dell'83, l'83 è stato l'anno in cui praticamente hanno trovato più corpi di tutti, trovano altri resti umani. Alcuni erano molto decomposti, altri addirittura erano solo ossa, per cui era anche complesso, insomma, risalire alla loro identità e anche alla causa della morte. Ma fino a quel momento avevano trovato come vittime riconosciute tutte prostitute, e c'erano davvero tantissime ragazze all'epoca per le strade, no? No, i borderline non sono i narcisisti, no, non confondeteli. Alcuni hanno tratti narcisisti, molti diciamo hanno tratti narcisistici, ma non sono i narcisisti, è un'altra cosa. Comunque, alla fine dell'83 erano arrivati a quota 13 corpi e 25 donne scomparse. Una cosa che hanno in comune le vittime, oltre al loro status, insomma, di prostitute, era che venivano tutte viste per l'ultima volta sempre salire su un pick-up sulla Pacific Highway South. È una zona, come vi dicevo, nota di prostituzione, e hanno capito che era il terreno di caccia del Green River Killer. E per di più, Sandra Gabbert, che è scomparsa a 17 anni il 17 aprile dell'83, è una delle ennesime, insomma, vittime prostitute, e c'è da dire che la popolazione all'epoca non si comportava per niente bene, neanche i giornali, rispetto alla vittimologia. Ovvero, molti genitori di queste vittime, di queste povere vittime, lamentavano, quando li intervistavano, il fatto che la popolazione si concentrasse solo sul fatto che erano prostitute. Cioè, ma se l'è andata a cercare, ma c'è salita poi lei sul pick-up, ma chi se ne frega, tanto sono prostitute. Tanto questo in casa nostra non viene a, come dire, uccidermi la figlia. Un po' questo il pensiero, no, dei perbenisti. Victim blaming. Poi all'epoca, figuriamoci, riescono a farlo adesso con Carol Maltesi. Ragazzi, io non li cancello i commenti sotto ai video YouTube, ma non li cancello per un motivo scientifico. Cioè, non voglio negare l'esistenza degli imbecilli. Cioè, io voglio che un imbecille venga riconosciuto come tale da tutti. E quindi se scrive una cosa estremamente idiota come ma Carol Maltesi, prostituta, se l'è andata a cercare, faceva la porno diva, ben gli sta. Queste cose qui io le lascio scritte sotto i miei video. A volte scrivo proprio sotto: guarda, il tuo commento dovrei cancellarlo, ma lo tengo qui per far vedere a tutti quanto sei un idiota. Per questo, cioè, perché vi rendiate conto che là fuori non è che non esistono più quelli che pensano così. Esistono, e hanno anche il coraggio di scriverlo pubblicamente. E noi dobbiamo essere consapevoli dell'esistenza di queste persone. Quindi i commenti rimangono lì, li vedrete, li leggerete, guardate i video sotto, commenti sotto i video dedicati a Carol Maltesi, c'è uno schifo abominevole. Per fortuna sono ovviamente una minoranza, però che schifo. Piccola parentesi. Quindi figuriamoci negli anni '80 come poteva essere, se ancora oggi c'è gente che ha il coraggio di scriverlo pubblicamente, con nome e cognome peraltro, quindi figuriamoci negli anni '80. Ecco, a un certo punto durante l'intervista a Gary gli fanno: ma Gary, come facevi a convincere le donne a salire sul tuo pick-up e a sembrare loro innocuo? Perché comunque le prostitute non è che salivano così da chiunque, facevano un attimo una cernita, perché
avevano anche cominciato a cacarsi in mano da quando uscivano le notizie sul Green River Killer. Già comunque erano abbastanza controllanti rispetto, chiedevano sempre il documento, insomma cercavano di stare attente. Da quando esce la notizia del serial killer di prostitute, ovviamente diventano molto più attente a con chi salgono in macchina. Quindi glielo chiedono e dicono: come facevi a convincere a salire sulla tua macchina, nonostante, insomma, sapevano che il Green River operava sulla Pacific Highway, sapevano che c'era il serial killer, come facevi? E lui parte con una lezione per serial killer. Quindi se avete dei desideri, non so, delle aspirazioni serial killeriane nel vostro futuro, qui c'è un maestro che vi dà una lezione. Infatti lui parte e fa proprio un tutorial, dice: se vuole, perché dava del lei all'intervistatore, se vuole uccidere una persona, deve fare in modo che questa si fidi di te. Devi avere un aspetto normale, bisogna radersi. Quindi ragazzi, lezione numero 1, se dovete uccidere qualcuno, fatevi la barba. Radetevi che è meglio, perché la barba può far dubitare che siate delle brutte persone. Le donne salivano sul mio pick-up dove c'erano diverse cose di mio figlio. C'erano dei giocattoli sul cruscotto che creavano un'ambientazione familiare. Ingrediente numero 2, bambini o cose dei bambini. Per prima cosa mi chiedevano di vedere un documento e io mostravo loro la patente, ma coprivo sempre il nome con un dito in modo tale che loro vedessero soltanto la fotografia e la data di nascita, insomma, anche altre cose. Sul retro della macchina c'era una foto di mio figlio e qui comincia a piangere. Ragazzi, dovete portarvi dietro foto di bambini e dire che sono i vostri figli, perché veramente, cioè, lui dà lezioni, no? Comunque qui si mette a piangere e dice: quando la vedevano capivano che io ero una persona normale, la usavo a mio vantaggio per ingannare quelle donne, ma in realtà dentro di me pensavo solo uccidila, uccidila, e piange mentre lo racconta. Secondo me lui piange e comincia a piangere in questo passaggio. Quando la vedevano capivano che ero una persona normale. Secondo me è stato questo il trigger che l'ha fatto piangere, non lo sfruttamento del figlio, non il bambino che si sente in colpa di aver usato, no. Lui è egocentrato, è sempre su di sé, lui piange solo per i suoi problemi, per i suoi dolori. E se si mette a piangere nel momento in cui loro capivano che io ero una persona normale, mi viene proprio così, non so, mi viene in mente Pinocchio che voleva essere un bambino vero. Nel senso, lui voleva davvero essere in qualche modo visto come una persona normale, quindi degno di amore, degno in qualche modo di essere guardato come un essere umano rispettabile. Lui stesso si odiava, lui stesso non riusciva ad amare se stesso e quindi chiaramente non pensava che nemmeno gli altri lo potessero fare. Vedremo in lui un cambiamento estremo la prima volta della sua vita in cui si sente amato. E quindi capiremo che veramente era l'amore a mancargli. Bene, adesso parte la parte vomito. Siete pronti? Avete una bacinella accanto a voi? Smettete di mangiare se state mangiando. Mettete lo stomaco un attimo in parte, perché adesso parleremo di Gary e i cadaveri. Lo so, ne abbiamo già parlato un po', ma adesso andiamo nello specifico. Allora, lui inizialmente le ragazze le portava con il pick-up, le portava nel bosco, le uccideva sul pick-up, oppure poco fuori dal pick-up, ma poi comincia a portarle a casa sua e c'ha questa passione di portarle a casa sua. Gli chiedono: ma quante ne hai portate a casa tua di quelle che hai ucciso? Ma adesso non è che mi ricordo, saranno state 20-30, quasi tutte, forse 40. Ok, Gary? Aveva perso il conto lui, tant'è che... Cosa succede? Che una volta, strangolando una ragazza, voi sapete che nelle fasi in cui muori escono tutti, insomma,
le cose interne, no? E quindi mentre stava strangolando e stava uccidendo questa ragazza, le si svuota la vescica, poverina, e sul suo letto. E lui si incazza tantissimo per questa cosa, che le ha bagnato il letto. E io vorrei anche dire, Gary, cioè l'hai fatto per 13 anni, è tua madre, cioè voglio dire, che ti incazzi a fare adesso? L'hai anche uccisa. Comunque lui incazzatissimo, quindi da quel momento in poi si organizza e chiede sempre alle ragazze di andare in bagno prima di strangolarle, di fare la pipì. In questo modo ha evitato che l'incidente si ripetesse. Poi lui, successivamente ai delitti, ha un'accortezza, cioè prima, no, lasciava DNA dentro le vagine, tappava con metodo criceto. Poi però si accorge che sotto le unghie delle ragazze, che magari lottavano, no, mentre venivano strangolate, poteva lasciare delle tracce di DNA, di pelle, di capelli, eccetera. Quindi appena uccide le sue vittime, prima di scaricare i loro corpi, taglia loro le unghie e gliele pulisce. Ok. Poi, come vi dicevo, lui amava tornare nei luoghi di abbandono dei corpi per avere rapporti sessuali con i cadaveri, per quanto in decomposizione. E ok, comunque, che cosa succedeva? Che, come vi ho detto, lui, come diceva prima, no, continuava finché non si trovava a gattonare sui vermi, quindi lo stato di decomposizione poteva essere tanto decomposto, a meno che non fosse proprio tutto vermi, no? Quindi che cosa faceva? Siccome il cadavere comunque puzza e ci sono tutti insetti che ci vanno sopra, lui aveva inventato una pozione magica. Praticamente lui si cospargeva di un antisettico, anti-insettico anzi, di sua invenzione. Mescolava alcol a acquavelva e lui diceva che in questo modo riusciva a non sentire l'odore dei cadaveri e ad allontanare gli insetti. Allora, acquavelva è un marchio di cose da l'uomo che non deve chiedere mai. Era una roba macia. In particolare era famoso il Blue Ice, che era un dopobarba che veniva utilizzato a quei tempi. Non so se qualcuno conosce questa marca Acquavelva, ma era tipo, non lo so, il Acquavulva, no. Acquavelva contiene già alcol. Lui gliene aggiungeva dell'altro. Faremo finta di crederti. E lui diceva che funzionava. Adesso non lo so se è ancora in commercio Acquavelva, ma all'epoca sì. Andava molto di moda come cosa da macio. Prodotti cosmetici maschili. Insomma, lui diceva che funzionava assolutamente bene e che lui si cospargeva di sta cosa e non aveva nessun problema, non sentiva più niente. Benissimo. Comunque, a un certo punto lui dice che era diventato schiavo della necrofilia. Perché, allora, da una parte andare a prostitute senza ucciderle poi non ci sarebbe stata soddisfazione. Andare a prostitute ogni volta che aveva voglia di sfogarsi sarebbe stato troppo costoso. E d'altra parte avrebbe seminato troppi corpi. Se lui fosse andato a prostitute e poi le avesse uccise ogni volta che aveva voglia di copulare, poi sarebbe diventato troppo rischioso perché c'erano 4 corpi al giorno praticamente, no? Quindi, per soddisfare questo suo desiderio ninfomane, impellente, ma non dover lasciare così tante vittime dietro di sé, si dava la necrofilia. Questa era la motivazione. Tra l'altro a un certo punto diventa talmente tanto dipendente dalla necrofilia che preferiva i corpi morti a quelli vivi. Quindi lui, siccome si rende conto che questo è un problema per 1000 motivi che non vi sto a elencare, primo tra tutti probabilmente le malattie, comunque lui cerca di impedirsi di commettere necrofilia. Sì, era necrofilo per tirchiaggine, poi dopo diventa una mania, un desiderio. Ma per autoimpedirsi di farlo, cioè come quelli che vogliono smettere di fumare, non comprano le sigarette o magari se le fanno nascondere dai parenti, lui decide di nascondere i corpi in zone sempre più lontane da casa sua e seppellirli, perché poi se li seppellisci dopo c'è tutta la terra sopra. No, capito?
E quindi si faceva gli scherzetti da solo per evitare di tornare a fare necrofilia. Folle. Poi a un certo punto dice, ma sai che mi aveva sfiorato anche l'idea del cannibalismo. Ci sono andato lì vicino, poi però ho detto, no, ma non fa per me il cannibalismo. Io mi sento più necrofilo, niente cannibalismo. Quindi alla fine non lo fa. Comunque lui, dicevo, tonto, ma fino a un certo punto, non poi così tonto. Considerate che annotava su dei block notice le informazioni delle vittime, tra cui il nome e il numero di telefono, e lo faceva usando un linguaggio in codice noto soltanto a lui, in modo tale che poi successivamente la moglie non si insospettisse. E dopo aver ucciso le ragazze, per diverse volte richiamava il protettore, cioè il manager insomma delle prostitute, come si suol dire, e diceva di essere Steve. Ciao, sono Steve. Lui per il mondo della prostituzione si chiamava Steve e chiedeva appuntamenti per le ragazze che aveva appena ucciso, proprio per depistare completamente anche i dubbi che poteva avere il pappone. Cioè, capite? Cioè, era proprio, chi va a letto, sogni d'oro, e mi raccomando non concentrate i vostri sogni sui dettagli macabri, se potete. Perché i serial usano sempre il quaderno per gli appunti? Perché è un modo di collezionare le cose. Cioè, quando ci sono tante vittime, perdi il conto, ma tu vuoi arrivare a 100, quindi perdi il numero importante, e poi ti vuoi ricordare le cose, non prendi i trofei perché poi sarebbe rischioso, ma comunque ti vuoi ricordare le cose. E allora cosa fai? Te le segni. Ci sta, tutti i grandi collezionisti di esperienze di vita se le scrivono, e lo dico da consapevole. Ma andiamo avanti. A novembre dell'83 verrà ritrovato il corpo di Mary Meehan, una ragazza di 18 anni che all'epoca della sua uccisione era incinta di 8 mesi. Incinta di 8 mesi, quindi è una cosa che non vedi, no? Gary ha detto che non se n'era assolutamente accorto perché lui la prendeva da dietro, no? Quindi non l'ha visto, non se n'è accorto. Dice, ma non te ne sei accorto neanche dopo che l'hai uccisa? No, non ci ho fatto caso. Se, vabbè. Però aggiunge, beh, ma comunque anche se lo avessi saputo l'avrei uccisa lo stesso. Ok. Importante è essere sinceri. Insomma, il caso assume ovviamente delle dimensioni stratosferiche. La polizia brancola nel buio, non hanno neanche un sospettato da sbattere come mostro in prima pagina come quell'altro povero tassista. I media cominciano a dire che la polizia fa un lavoro di merda, che non sono in grado. Cominciano a fare anche delle manifestazioni popolari, proprio delle vere e proprie marce con i cartelli, dicendo oh, svegliatevi, fate cose perché noi abbiamo paura, eccetera, eccetera. E quindi finalmente la polizia decide di instaurare la Task Force Green River Killer. Quindi sono 55 agenti speciali sulle tracce del serial killer. Curiosità numero 1. La Task Force era così tanto in grado che ha chiesto aiuto a Ted Bundy. Sì, raga, a Ted Bundy. No all'FBI, ai profiler, che avevano già dato il loro contributo ma non era servito a niente. Vanno da Ted Bundy e gli dicono Ted di tesoro, senti, abbiamo questo serial che fa così, sta per uccidere più persone di te, quindi magari se ci aiuti a prenderlo prima che ti superi. E Bundy dice: l'assassino sta rivisitando i luoghi per fare sesso con le vittime, con i corpi. E loro non avevano trovato tracce di necrofilia, Cioè, loro ancora non lo sapevano. Ma Bundy sì. Torna per fare sesso con le sue vittime. Quindi vi consiglio, nel momento in cui trovate un corpo ancora fresco, di non segnalarlo, di non raccoglierlo, ma di fare la posta lì perché lui tornerà a fare sesso con quel corpo. Ma non si può,
Ma quando si trova il corpo bisogna portarlo via subito, bisogna dirlo alla famiglia, bisogna fare le cose, e quindi questa cosa qui non l'hanno mai fatta. Ma se l'avessero fatta una volta l'avrebbero beccato immediatamente. Immediatamente. Bandi migliore della polizia, Bandi migliore dell'FBI. Cazzo, cazzo. Perché Bandi è stato veramente, adesso io non vedo l'ora di raccontarvela la sua storia, veramente, veramente un genio. Sì, Bandi io immagino che era là così. C'avevo ragione, ma avevo detto io, ma avevo, Piccola parentesi, ho visto un documentario, ce ne sono tantissimi sul caso del Green River, sono alcuni fatti molto bene, alcuni no comunque. C'era un'intervista di questa vicina di casa, estremamente trash, perché quando poi intervistano i vicini di casa non può altro che essere una roba trash, la intervistano e lei dice, testuali parole, Gary salutava sempre, pensate, faceva così con la mano mentre tagliava l'erba. Ma se l'ha detto davvero, regà! L'ha detto davvero! Salutava sempre, faceva così con la mano mentre tagliava l'erba. No, vabbè, no, vabbè. Allora, raga, procuratevi foto di bambini, giocattoli, un tagliaerba e salutate mentre tagliate l'erba, mi raccomando, e poi fatevi la barba. Cioè, questo è fondamentale. Tanti anni fa al mio paese c'è stato un periodo che avevano trovato più di una volta di notte delle persone che entravano in camera mortuaria per accoppiarsi coi cadaveri. Da allora a una certa hanno pensato bene di chiudere la camera mortuaria che era dentro l'ospizio e l'ospedale del paese. Oddio Elisa, ma che cosa inquietante! Che cosa inquietante! Mi addormento mentre racconti. Che bello Smemoranna, spero che tu possa dimenticare quello che ci ha appena raccontato Elisa mentre dormi, perché... Wow. Ok. Bene, da metà febbraio a fine marzo dell'84 vengono ritrovati altri 6 cadaveri. Siamo a quota totale, perché sono sicura che abbiamo perso un po' il conto, siamo a quota totale 21 vittime ed è già tra i più spietati serial killer americani. Ovviamente i media impazziscono, Ted Bundy rosica e ogni giorno insomma ci sono queste squadre da task force che vi ripeto 55 agenti speciali che setacciano tutti i boschi, le foreste nella zona eccetera. Ma mi viene anche da dire, perché non li hanno messi tutti i 55 a guardia delle prostitute sulla Pacific Highway piuttosto che andare nei boschi random? Tanto abbiamo capito che lui aveva un pick up, le ciapava da quella strada lì, sono in 55, mettine uno ogni 200 metri e la copri tutta. Vabbè, adesso magari sono io che così, che me la credo e loro avevano i loro sicuramente validi motivi. Però, cioè, boh, ok. Cool. Allora, come vi dicevo poco fa, parafrasando, ma adesso vi leggo le sue parole, gli hanno chiesto durante l'intervista, Gary, come ti sentivi quando ritrovavano i tuoi piccoli tesori sepolti, cioè i cadaveri? E lui risponde che si sentiva estremamente derubato, dice: erano cose di mia proprietà, solo io sapevo dove si trovavano, era roba che mi apparteneva. Brividi. Sentivo che stavano prendendo qualcosa di mia proprietà che avevo nascosto. Quindi soffrivo molto. Ah, poverino, cioè... mi hanno rubato sue cose. È roba sua quella lì, ciò. Ci hanno anche messo le mani, l'hanno portato via. Cioè, ma come si permettono? Come si permettono? Titolo di un film sul Green River Killer, My Little Treasures. Eccola. Capito lui? Quindi ci rimaneva male. Una cosa interessante da vedere è come lui dice proprio era roba che mi apparteneva, erano cose di mia proprietà. Quindi dal momento in cui io ti uccido tu sei di mia proprietà, cioè non sei una persona, sei una cosa e soprattutto sei mia. Quindi se qualcuno ti porta via è un ladro. Ma funzionava tutto, come...
Zodiac vibes, esattamente. Oggettificazione totale, sì. La polizia, anziché però stanziare i loro agenti sulla strada, decidono di rimanere in contatto con le prostitute che lavorano in quella strada, così per telefono possono, insomma, informarli di tutti i loro spostamenti. Ma ciò nonostante tutti i loro sforzi, la task force nei boschi, il contatto con le prostitute, nell'85 arrivano a un totale di 28 corpi recuperati e 16 donne ancora scomparse. Quindi comunque anche la task force non stava combinando niente di buono. Allora, durante l'85 però è vero che trovano ancora dei corpi, ma trovano tutti corpi, diciamo, legati ad anni precedenti, ad omicidi di anni precedenti, cioè non trovano più morti freschi, ecco, non trovano più cadaveri freschi e soprattutto si arrestano le denunce di scomparsa. Quindi sembra che nell'85 il Green River Killer si fermi. Cominciano a dire ah, è morto, oppure l'avranno arrestato per qualcos'altro, finalmente l'incubo è finito. Finalmente, insomma, o si è spostato da un'altra parte, per noi l'incubo è finito, il serial killer non c'è più. E sì, è vero, cioè il nostro Gary aveva smesso di uccidere, ma aveva smesso di uccidere perché si era innamorato tantissimo di Judith. Infatti lui nel febbraio dell'85 si innamora perdutamente di Judith e tra l'altro la incontra a un evento organizzato per genitori single. Cioè lui praticamente frequentava questa associazione di genitori single che organizzava degli appuntamenti, delle festicciole per appunto far incontrare questi genitori single in modo tale che, boh, così, appuntamenti al buio, no? Si incontrano lì. E Judith aveva effettivamente un aspetto molto materno, molto da mammona, molto da milfona. E quindi lui dice, è perfetta, è la mamma, la donna della mia vita, adoro. Lei tra l'altro era felicissima con Gary, era convintissima di aver trovato lo scapolo d'oro, deve essere, come dire, la donna più fortunata del secolo. E vabbè. E insomma, tra l'altro tra di loro in realtà la relazione funziona da Dio, cioè hanno tantissima passione, complicità, lui la trattava bene, non l'ha mai insultata una volta, non l'ha mai strangolata, non le ha mai imposto di fare i lavori di casa, lei li faceva di sua spontanea volontà e tra l'altro lui la trattava come una regina. Alcuni dicono che sembrava addirittura sottomesso a lei. E insomma, io mi sono fatta l'idea che secondo me lui avesse trovato finalmente la sua mammona mistress e avesse deciso di sottomettersi. E per questo aveva smesso di fare il serial killer. Aveva trovato qualcuno che gli metteva i piedi in testa e a lui piaceva pure. Capì? Che aveva la mammona perfetta, Insomma, lui tra l'altro dirà che nell'85 smette di uccidere per amore perché finalmente era appagato. C'era qualcuno che teneva davvero a lui si sentiva finalmente amato, non aveva paura di essere abbandonato perché si fidava dell'amore di Judith, non aveva bisogno di controllarla perché si fidava dell'amore di Judith. Gary è guarito, regà! È guarito! Ora, vedete? Cioè, vedete che lui, tra l'altro, da quando sposa Judith alla fine della storia, ucciderà solo altre 3 ragazze. Cioè, in realtà la sua carriera qui era finita. Cioè, non solo 3, vabbè, ma 3. Però, appunto, lui smette. Allora, piccolo dettaglio sulla figura di Judith. Judith, quando si mettono insieme, si trasferisce dopo un po' a casa di Gary per convivere con lui. E lei dormiva nello stesso letto dove Gary aveva ucciso quelle 30-40 donne, no? Tra l'altro Gary dirà, ok, qui c'è il momento romantico, lacrimoso, ibristofilia, tenetevela dentro. Comunque, Gary dice che la prima notte che dorme con lei nel letto si sente una merda. Si mette a piangere nel letto
letto e piangerà tutta la notte. Lui piange. Dice, testuali parole durante l'intervista: ho passato la notte a piangere, non ho dormito. Sapere quello che avevo fatto mi tormentava, al punto da riuscire a togliermi il sonno. Oggi hai ammazzato 46 ragazze, cioè, addirittura gli togli il sonno, capito? Povera Stella. Io non dormo se devo fare un esame il giorno dopo, ma lui, poi poverino, non dorme perché si è reso conto di aver ammazzato 46 persone. Wow. Wow. E lui dice anche che avere accanto a sé una persona, una che lui considera davvero una persona e che considera lui degno di amore e una persona, probabilmente gli risveglia l'empatia e quindi gli tornano su tutte queste ragazze che forse erano anche loro meritevoli di amore, come lui e come Judith, e quindi improvvisamente si rompe e prova empatia per tutte le ragazze che ha ucciso. Raga, l'amore è l'ingrediente della magia, capito? Cura pure i serial killer, è pazzesco! Sì, ma ne mancavano ancora 3. Sì, perché dopo ne ammazza altre 3 comunque. Ma ci arriviamo. Tra l'altro lui a un certo punto diventa paranoico. Cioè, non fa altro che pensare a tutto quello che ha fatto e che potrebbe perdere Judith se Judith venisse a sapere quello che lui aveva fatto. Quindi diventa completamente ossessionato. Dice: una notte mi sono svegliato e ho visto una donna in casa. Ho pensato di dare fuoco a tutta la casa. Le ho uccise quasi tutte in casa mia. Ovviamente la donna che ha visto era un fantasma, cioè una visione. Tra l'altro in molti considerano la sua casa tra le più infestate al mondo. Judith non ha mai visto niente, quindi io credo che i fantasmi fossero nella sua mente, ovviamente. E chiaramente ne era ossessionato e adesso tornano i fantasmi del passato a fargli sentire il peso di tutto quello che ha fatto. Capite quando succede nei film? Ecco, qui è successo veramente. No, ma ne mezzo altre 3 perché comunque c'aveva la... adesso capirete. Durante l'85 vengono rinvenute parecchie ossa in diverse località, come vi dicevo, ma erano tutti omicidi di anni prima. Troveranno i resti di Shirley Sherrill, 18 anni, e di lei rimaneva soltanto un teschio sotterrato in un bosco, cioè il corpo non si troverà mai. Troveranno anche i resti di Denise Bush, 23 anni, che era stata vista per l'ultima volta l'8 ottobre del 82, e di Mary West, 16 anni, riconosciuta soltanto dalle impronte dentali. Ci sarà un'altra vittima che non ho segnato perché l'ho letta all'ultimo mentre stavo preparandomi, che hanno trovato solo il corpo ma non la testa. E lui racconterà che quando era andato lì per avere rapporti con questo corpo si è reso conto di non poterli più avere perché non era rimasto niente, e quindi pur di accontentarsi di qualcosa si è portato a casa il teschio, di cui poi però un giorno ci ha preso in petto per sbaglio, cioè lo ha colpito per sbaglio, è caduto questo teschio, si è frantumato, quindi ho detto: oh mannaggia, si è rotto, quindi lo scopino e l'ho buttato via. Ok, Gary. Tra l'altro troverà... No, tu non cadi, non ti butto via, tranquillo. No, tutto bene, tutto bene. E dove lo teneva il teschio? Non lo so, forse su una mensola, cioè non capisco. E tra l'altro in un altro caso è stato trovato un corpo, sì decomposto, ma non erano solo ossa, un corpo a cui mancavano le braccia, le gambe e la testa. C'era solo il busto. E gli hanno chiesto: Gary, cosa hai fatto a quel corpo lì? E lui ha detto che non se la sentiva di dirlo. E poi ha detto: no, ma saranno stati gli animali. Boh, chissà che cosa ha fatto in quel caso. Non ce l'ha voluto dire, dai, almeno una cosa non l'ha detta. Forse era un po' too much. Cioè, ha detto di tutto, per cui non oso immaginare, però. Comunque...
continuano a trovare i corpi, tra l'altro continueranno a trovare questi corpi per 4 anni, nonostante lui si fosse fermato, perché ovviamente saltavano sempre fuori, ma nessun dubbio, nessun sospettato, nessuna pista, niente, brancolano nel buio. Il too much per lui non immagino cosa sia, e infatti neanche io. Ma c'è un punto di svolta, perché viene individuata una vittima, tale Kimberly Nelson, 19 anni, che viene vista per l'ultima volta nell'ottobre dell'83, sempre sulla Pacific Highway South. Il suo scheletro verrà rinvenuto però soltanto il 14 luglio dell'86 e la polizia riesce a rintracciare però l'ultima donna che ha visto Kimberly viva, per ultima, che è questa Paige Miley, una sua amica, probabilmente una collega. Dice questa Paige di aver visto Kimberly salire su un pick-up color mattone con un uomo all'interno, che lei ha visto in faccia quest'uomo. Tra l'altro, insomma, questo pick-up ritorna, la strada ritorna, quindi cominciano a dare per scontato che si tratti di uno dentro un pick-up marrone o color mattone, insomma. Chiamano la ragazza con un disegnatore e le fanno fare un identikit, però ragazzi erano già passati 3 anni, quindi non è che fosse così chiaro questo identikit, ma appare, dopo questa notizia, un'altra prostituta che conosceva sempre Kimberly, ma in particolare è una prostituta che ha conosciuto Gary. Lei, Rebecca Gard, aveva delle informazioni molto preziose perché racconta di essere riuscita a scappare da un cliente che voleva ucciderla. All'inizio sembrava una mitomane, perché insomma raccontava di questo qui, poi raccontava le stesse identiche dinamiche, il pick up marrone, lui somigliava all'identikit descritto da quell'altra e guarda caso che ha cercato di strangolarla, quindi inizialmente invece era vero, perché infatti vanno da Gary quando lui confesserà e gli chiederanno: ma Gary, ma ti sei fatto sfuggire Rebecca? Com'è possibile? E lui dice, un'altra lezione molto importante per serial killer, lui dice: non ero pronto a ucciderla, non ero pronto. Avevo le mutande abbassate fino alle caviglie e non potevo tenerla ferma con le gambe. È stato un gravissimo errore. Lei è riuscita a divincolarsi. Quindi, lezione molto importante per aspiranti serial killer: mai le mutande fino alle caviglie. Hai capito bene? Prendete appunto. Quindi niente, le mutande lo hanno fregato. Lui è stato tra l'altro nel panico per un sacco di tempo dopo che era successa sta cosa, perché il terrore che questa qui lo riconoscesse, lo denunciasse, ma in realtà poi passarono anni prima che lo fece e comunque non servì a niente. Perché anche lei fanno fare l'identikit, anche lei insomma non è che abbia grandi informazioni a parte il pick up, a parte un vago aspetto di questo qui, ma comunque. Allora cosa fanno gli investigatori? Prendono sti identikit, li confrontano con tutti gli uomini che avevano avuto dei precedenti legati alla sfera sessuale, quindi violenze, abusi sessuali, perversioni sessuali, ma anche violenze contro le prostitute. E la polizia aveva una foto di Gary Ridgway nel database. Perché? Perché Gary nel 82 era stato denunciato per istigazione alla prostituzione. E tra l'altro era stato denunciato e arrestato nel maggio dell'82, 2 mesi prima del ritrovamento del suo primo corpo. Ora non so bene cosa intendano per istigazione alla prostituzione, probabilmente insisteva con qualche ragazzina sulla strada perché salisse sulla macchina quando non era una prostituta, non lo so esattamente che cosa ha combinato, però avevano le foto di Gary nel database. E ovviamente oltre a quelle di Gary ce n'erano altri che insomma erano colpevoli di reati sessuali che potevano somigliare all'identikit, quindi li hanno raccolti, li hanno messi tutti insieme e hanno mostrato le foto prima a Paige, poi a Rebecca, cioè insomma tutte e due hanno mostrato le foto, non insieme così. E guarda caso entrambe indicano la foto di Gary Ridgway come dell'uomo del pick-up.
abbiamo trovato Gary Ridgway! E infatti cosa fanno adesso? Cioè, abbiamo trovato, però prima lo mettiamo sotto sorveglianza. Lo mettono sotto sorveglianza 24 ore su 24 e effettivamente più lo pedinano e lo osservano, più si rendono conto che potrebbe essere il loro serial killer. Lui era solito guidare fino alla Pacific Highway South con il suo pick-up marrone e procedeva a 10 km sotto il limite, quindi andava veramente molto piano, guardando tutte le ragazze sulla strada, così. Quindi con fare da predatore, come se proprio le studiasse, no? Ma, insomma, loro lo seguono per dei mesi, lui semplicemente fa... Però non si ferma, non carica nessuna, non fa niente. Quindi non hanno prove schiaccianti perché è innamorato, no? Quindi fa... Sì, però c'ho l'amore, Judith. No, però c'ho l'amore, Judith. E quindi lui, nel suo essere combattuto tra l'amore e la prostituzione, si è salvato il culo. Perché infatti non avevano nessuna prova schiacciante contro di lui, nonostante i mesi in cui lo pedinassero e lo vedessero fare... Quindi non ottengono nulla, fino a che non riescono a farsi concedere dal giudice un mandato di perquisizione. E dicono, se non troviamo lui che fa le cose mentre le fa, magari troviamo a casa sua dei cimeli, dei trofei, qualcosa legato alle vittime. C'erano andati molto vicino. Infatti, mentre, insomma, eseguono il mandato di persecuzione, di perquisizione a casa di Gary, intanto altri 2 agenti vanno alla scuola dove lavorava Judith come maestra e la portano via per interrogarla, quindi trauma, Judith che cade dal cielo, dice ma che vuol dire, Gary è un killer, ma state scherzando? E insomma avevano un mandato per perquisire sia la casa che la macchina di Gary. Gary tra l'altro racconta che quando lo hanno perquisito lui era furioso, cioè si sentiva umiliato, anche perché insomma veniva sbattuto come mostro in prima pagina, i vicini tutti sconvolti, tutti assiepati intorno a casa sua che dicevano sei un serial killer, sei tu il killer, e lui insomma tutti che lo trattavano poi come fosse lui il serial killer, prima ancora che chiaramente ci fossero delle risposte da parte della giustizia o da parte delle indagini, anche perché stavano solo facendo la perquisizione, no? E cercano ovunque sia tracce biologiche delle vittime che trofei, gioielli o oggetti appartenuti alle vittime, ma in casa sua non c'è niente. Niente. E lui tra l'altro era tranquillissimo perché dice ma io in casa mia non avrei mai tenuto quelle cose lì. C'avevo Judith, la amavo, poi non era rispettoso nei confronti di Judith, quindi io non lasciavo assolutamente niente in casa mia, assolutamente, ci mancherebbe. Quindi non hanno trovato niente, ma già il sospetto ha creato il mostro e quindi chissà i pettegolezzi e tutto il resto. Non si ricorda, la moglie era all'oscuro di tutto. The Girl, sai quanti? In realtà, sai quanti? Gary quindi viene... A questo punto loro dicono ma cazzo com'è possibile, non troviamo neanche una prova contro di lui e sembra proprio quello giusto, va, tagliamo la testa al toro, gli facciamo il poligrafo. Allora, piccolo appunto, negli anni 80 il poligrafo era considerato la risposta suprema, la prova regina magna. Ora noi sappiamo che non è accurato perché non misura la bugia, misura il tuo livello di arousal, cioè l'attivazione fisiologica. E diverse persone riescono a controllare l'attivazione fisiologica. Sto parlando del ritmo del battito cardiaco, della respirazione, conduttività dermica e... insomma, l'agitazione in generale, perché si dava per scontato che chi mentiva sicuramente doveva avere un'attivazione di qualche tipo di angoscia, di ansia interna. Ma se sei un bugiardo patologico come Gary Ridgway, sai benissimo che mentire per te è la normalità e quindi non è che ti emozioni più di tanto perché stai mentendo. Quindi gli mostrano le foto delle vittime e gli chiedono se le aveva mai incontrate, se lui le avesse uccise.
Lui proprio tranquillo, abituato a mentire, dice ma no, assolutamente, si mette, qui cosa fa lui? Si mette nel suo personaggio, compartimento stagno, ok? Elimina completamente i desideri necrofili, i desideri di omicidio, le compulsioni, tutti quei pensieri malati, li relega a una persona che non sono io, si mette i panni del bravo papà, del bravo marito, del bravo uomo di chiesa e interpreta quella parte di sé. Cioè, lui esclude completamente l'altro, una sorta di dissociazione da quel personaggio lì e lui è sincero in quello che dice, perché è tranquillo, perché quello è il personaggio che lui ha e nel quale rientra in quel momento. Non è manipolativo, attenzione, lui non manipola, lui interpreta, cioè lui esclude una determinata parte della sua vita e interpreta solo quella che in quel momento gli è utile. Quindi lui dice la verità, cioè lui è tranquillo in quel momento e infatti il test lo supera brillantemente. A quel punto la polizia dice ah beh, se anche il poligrafo gli dà ragione, allora lui di certo è innocente, non è più il nostro sospettato. Stracciano il suo fascicolo, lui non rientra più nelle indagini e da lì fino al 2001 lui è salvo. Perché lo hanno già attenzionato, l'hanno già controllato, lui non può essere. Judith a casa era così, occhio bocca occhio, ma Gary torna, lo hanno rilasciato, gli hanno anche chiesto scusa e quindi lui dice guarda, è stato uno scambio di identità, cioè in realtà il sospettato mi somigliava, si sono un po' sbagliati con le foto, non ti preoccupare, era solo un altro porno baffo. E lei, tranquilla, dice ah ok, vabbè, mi sono presa proprio un bello spavento, no ma va là, ma figurati, è stato un errore, ok. E la loro vita torna normale, tranquillissima, come niente fosse, tranne che i vicini li guardavano. Assassino, mostro in prima pagina, aspetta che prendo il forcone. Così. Però, insomma, Gary a un certo punto non ce la fa più a essere giudicato da tutti. Perché? E qua torniamo nel solito tema. Anche se in questo caso ci avevano preso, lui formalmente era innocente, ma i media continuano a far vedere le sue foto, ha i giornalisti fuori casa, c'ha la gente che continua a fargli le domande morbose, al lavoro continuano a spettegolare, ah sì, ma guarda che secondo me potrebbe essere lui, è strano, fa delle cose che non un po' strane. Quindi lui a un certo punto dice vaffanculo, pensate che io sia il serial killer? Ebbene sì, io sono il cazzo di serial killer, adesso ricomincio a ammassare perché mi avete rotto i coglioni, tanto che lo faccio che non lo faccio, mi accusate comunque e allora io ricomincio a ammassare. E ecco perché farà fuori altre 3 vittime. L'avevamo guarito, regà, l'amore l'aveva guarito e l'odio lo ha riportato a essere un mostro. Ora, mi dispiace molto fare un discorso assolutamente immorale e antietico, ma lui era stato guarito. Lui si sentiva amato, l'amore l'aveva completato, si era pure sentito una merda per quello che aveva fatto, avrebbe smesso e basta. Avrebbe smesso anche solo se l'avessero incastrato un attimo, poi lasciato in pace e dopo l'avessero lasciato in pace. Lui non avrebbe continuato a uccidere, non l'avrebbe mai fatto. Ma gli hanno dato del mostro, continuavano a dargli del mostro, continuavano a farlo sentire una merda, e allora lui ha ricominciato. Ah, guardate, regà. Sì, era un equilibrio precario che si sarebbe potuto rompere, ma intanto non si era rotto per anni. Era guarito dall'amore, perché finalmente c'era una persona nell'universo e lo considerava degno d'amore e lui si sentiva amato. Esatto, volete il mostro? E mo vi do il mostro, e vaffanculo. E qui io sinceramente sono un po' combattuta perché mi piaceva questa cosa del serial killer che era stato guarito dall'amore, mi piaceva e capisco anche che lui è diventato un mostro a causa dell'odio ed è tornato ad esserlo di nuovo per l'odio, perché la gente di nuovo lo faceva sentire come lo faceva sentire sua madre, cioè umiliato, insultato, sminuito e tutto il resto. Quindi ragazzi,
Bevo acqua da un bicchiere di vino. No, è sempre vino. E quindi mi è dispiaciuto davvero tanto vederlo così, ritornare nel baratro a causa sua. Sì, va bene, ok, era un serial killer, però cazzo, è tornato nel baratro a causa dell'odio. E vi dico la verità che, cioè, ti viene un po' su quell'ignoranza di dire: ah sì? Pensate veramente che io sia questo? Non ve lo faccio vedere. Cos'è questo? Bah! Anche se lo era già stato, comunque. Vabbè, a parte i miei ragionamenti di pancia, insomma, lui uccide ancora altre 3 vittime, in realtà non tante, queste 3 vittime che gli hanno in realtà gli hanno pruricato dall'odio della gente. Ecco, pruricato non è un verbo, ma ok. Dopo quanti anni dall'85 ne ha ammazzata un'altra? Aspettate. Sai che non ve lo so dire? Non ve lo so dire, non me l'ho scritto la data. No, non l'ho scritto la data, non ho scritto la data. Però penso nel 98? No, non mi ricordo. Raga, non me lo chiedete, non lo so. Facciamo così, non lo so. Bene. Fatto sta che, tra l'altro, la sua figura, siccome non trovano nessun altro sospettato, la sua figura nell'immaginario pubblico rimane sempre, come dire, il sospettato, il probabile killer. Quindi c'è anche quella sorta di spaccatura che ovviamente i salotti televisivi, i giornali, tutto portavano avanti tra innocentisti e colpevolisti. Cioè lui diventa di interesse pubblico, lui che ha sempre fatto una vita media, diventa, sì, Raffaele Sollecito dell'epoca. E quindi uccidere mentre sei Raffaele Sollecito di quel momento diventa anche quel sorta di cazzo, tutti pensano che sono io, lo faccio io e ancora non mi beccano. Cioè, capito? Era anche un po' da sborone. Fatto sta che una cosa che lui non sapeva e che non poteva prevedere è che nell'82 avevano comunque prelevato campioni biologici dalle vittime, suoi campioni biologici. Come vi dicevo, queste ragazze, alcune di loro avevano, lui aveva fatto il criceto alfa, no? Quindi avevano ancora all'interno della vagina il suo DNA, proprio perché lui l'aveva chiuso con una pietra, no? E all'epoca lo raccolsero quel DNA, anche se non potevano in quel momento farsene nulla. Negli anni 80 non potevano esaminarli, neanche negli anni 90, ma nel 2001 c'è la magia. Nel 2001 il DNA forense. Finalmente arriva questa tecnologia che adesso rende i serial killer molto meno esistenti, dell'analisi del DNA e della possibilità di isolare il DNA dell'assassino. Quindi isolano quel DNA, ritornano a prendere questi vetrini, ottengono il profilo genetico del killer e lo confrontano con il principale sospettato dell'opinione pubblica, cioè il nostro Gary. E come fanno ad avere il DNA di Gary? Perché quando nell'87 perquisirono a casa sua, gli avevano anche preso un campione di saliva e fanno sperma cricetico più campione di saliva e sbam! Il killer è proprio Gary Ridgway, che ormai aveva 52 anni e non uccideva da un sacco. Quindi viene arrestato, tra l'altro mentre sta uscendo dal lavoro, quando meno non se l'aspettava, lui aveva smesso da un pezzo, era là verso la pensione. E dicevo, guarda lì, sono stato pure il Green River Killer, però dai, mi è andata bene alla fine. E invece niente, 52 anni arrestato mentre esce dal lavoro. Lui ovviamente continua a professarsi innocente, inizialmente nega tutte le accuse. Chiama Judith dal carcere, continua a dirle che c'è stato questo errore, che sono sbagliati, non è lui, le manda lettere. La cosa che a lui interessava di più era non perdere Judith in tutto questo. Cioè, se Judith gli avesse detto: Gary, sto con te anche se hai fatto queste cose,
Lui sarebbe stato bello che tranquillo, ma aveva il terrore di perdere Judith, quindi ha continuato a negare, fino a che non gliel'hanno messo davanti alla possibile perdita della sua stessa esistenza, nonché vita. E gli hanno detto: ciao zio, senti, sei tu, hai ucciso più di 40 persone, all'epoca non sapevo ancora quante, quindi, cioè, altro che pena di morte, cioè qui ti ammazziamo, ti resuscitiamo, ti ammazziamo almeno 8 volte, quindi non so, se vuoi che non chiediamo la pena di morte, confessa tutto, dichiarati colpevole e dici tutto. E lui alla fine accetta, perché sì, ci teneva a Judith, ma sai, la vita è una, magari ci teneva anche alla vita. Si dichiara quindi colpevole e lui, nel momento in cui si dichiara colpevole, gli sale su il narcisismo che non aveva. Cioè, comincia a dire: sì, è vero, io sono colpevole di tutti questi omicidi, però ammettetela una cosa: sono il cazzo di serial killer numero 1 che Ted Bundy può accompagnare solo. Ora, io non ho capito perché tutti i serial killer si sentivano così in competizione con Ted Bundy. Cioè, io capisco che Ted Bundy era il figo, quello che addirittura la polizia andava a, insomma, a chiedergli consiglio, eccetera. Comunque Gary, riconosciamogli, visto che in questo momento è vivo e magari ci segue. Ciao Gary, sei meglio te. Sei meglio te e bene così, a posto. Comunque l'accusa alla fine quindi non richiede la pena di morte, ma gli danno ben 49 ergastoli con in più 480 anni di prigione aggiuntivi agli ergastoli, no? Perché dici, non si sa mai, per cui a posto così. Lui tra l'altro verrà fuori che aveva ucciso molte più persone di quelle, molte più donne di quelle che erano state ritrovate, e quindi accompagna anche gli investigatori a ritrovare, insomma, i corpi di quelle che non erano ancora state riconosciute, diciamo. E durante queste gite lui ha, ti giuro, ci sono le riprese, io vi consiglio di guardare qualche video suo di quando va a ritrovare i corpi. C'è lui che è tipo come se fosse in gita scolastica, cioè guarda fuori la finestra così. Poi quando torno sui luoghi, che bei ricordi, qui abbiamo fatto quello, qui quando ero strangolata, oh lì la prendevo per i piedi, la trascinavo, quando ero giovane. Veramente over. Fatto sta che è stato in quel momento, mentre lui stava riportando gli investigatori sui luoghi, che verrà fuori la parte necrofila. Perché prima nessuno aveva scoperto che lui fosse necrofilo, a parte Ted Bundy, che l'aveva ipotizzato da tempo, ma gli investigatori non lo sapevano. Quando lui torna sul posto e ritrovano le ossa, dirà: quando tornavo qui ad amare la tua salma. E gli investigatori: amare che? No, perché io comunque tornavo per fare sescio con i cadaveri. E dopo lì è venuto fuori il tutto, no? Ma Ted Bundy lo sapeva prima, ragazzo. Henry Lee Lucas, sì, Henry Lee Lucas ve lo devo assolutamente raccontare, perché lui, cioè, è stato quello che tra l'altro mentre lo portavano a trovare i corpi è scappato, cioè è scappato dal secondo piano, si è gettato dalla finestra. Bellissima la storia di Lucas, ve lo porterò assolutamente. Comunque volevo così, una piccola caramellina, una postilla. Gli investigatori, quando lo portavano in giro per recuperare i corpi, diranno che lui, testuali parole, ho visto uno intervistato che lo diceva, lui era sempre molto garbato con la squadra degli investigatori, salutava sempre. No! No! Ma come? Cioè, anche gli investigatori dicono salutava sempre! Ma
stesa, vi giuro che questa cosa mi ha veramente stesa di brutto. E niente, così. Comunque lo volete vedere il patatone? Volete vedere il patatone tenerone mentre parla di cose terribili? Ho trovato una, perché io ho visto i suoi spezzoni di intervista nei documentari vari, non ho trovato il video della sua confessione intero, però ho trovato questo, dove capite perché io mi incazzo perché lui parla piano. Comunque qui stanno parlando delle sue fantasie sulla mamma, ci mette un sacco a dire le cose, abbiate pazienza. What did you want to do to your mom here? I wanted her to stop Mi sono fatto male. being angry at me for not knowing how to. But she wasn't stopping, No, she wasn't stopping. was she? Qui parlano No. di sua She mamma. kept picking at you, belittling you, embarrassing you. I mean, that's pretty clear from yesterday. It happened in school too, so I had. So what was your way of retaliating against her in your mind? What were you thinking to do to your mom? I don't know if I was thinking of hurting her. I just wanted her to stop and let me alone. Si piagnucola. Piange sempre. Angry at her for pushing on me to remember, and I just couldn't remember, and I just wanted her to stop. But she didn't. But she didn't know. She didn't stop. So somewhere in the 4th or 5th grade, that sense of helplessness that you had not being able to get her to stop would very likely have produced E lo umiliava di thoughts of taking back some power and control over your mom to get the bitch to shut up. I mean, I'm sorry, but Gary, that's what we hear. And that's what one of the things we're looking to get a better understanding of. During that thing, I usually took. Allora, scusate, lui quando parla di io non ricordavo e non sapevo, è che sua madre, vi ricordate quando all'inizio vi ho detto che lui aveva questo ritardo cognitivo, questo disturbo nello sviluppo, questi problemi dell'apprendimento? Lui parla del fatto che sua madre continuava a insistere, umiliarlo, a farlo stare male perché lui non era in grado di ricordare le informazioni, quindi tipo non riusciva a studiare queste cose qua. Out on other things instead of hurting her. Living things? Killing animals. Okay. Killing animals. I stabbed a kid one time. Okay. Stabbed a kid with a knife. Tell me about that. Così una volta pugnalato un bambino. Così. Down by Chinook, where I used to go to school. Allora ragazzi, come dice Albe, scusatemi se se lo interrompo, però io ho emozioni contrastanti, nel senso che vi ho raccontato la storia di una bestia, ma vedendolo lì mi verrebbe voglia di abbracciarlo, cioè non so come dire, mi fa tenerezza, in qualche modo riesco a percepire che lui non è altro che un bambino che non è mai cresciuto e che è arrabbiato perché nessuno lo ha amato. Infatti nel momento in cui si è sentito amato poi ha smesso di fare il mostro e un po' mi dispiace. Boy was playing, I stabbed him inside and didn't kill him. And I think it must have been about 6th grade, I think it was 7th grade. And that was at some time I was breaking out windows, throwing rocks at windows at school. Not interested in that. But that's what I took my aggression on. I couldn't take it on my mom. I had
take it on my animals and How many Any animals kids? did you kill? I killed a lot of birds, but one cat suffocated in a ice chest. And, Brutto Gary, non puoi più abbracciare. shot babies at dogs to hurt them, and Ok, sottotitoli sono personali. threw rocks at my brother about that time. I think I was getting out of that though. You couldn't take your aggressions out on your mom, No, I couldn't. but you could think about it. I could think about it, and What'd you think? I thought about hurting her, so she'd shut up and leave me alone, and then How did you think about hurting your mom? killing her. And how would you do that? I thought with my hands, or I didn't have no guns or anything, so I didn't. It had to have been hands or. Ok, And then after she was dead, per vedere se... what were you gonna do? Io non l'ho vista, ovviamente faccio la reaction con voi. Vediamo se parla un po' degli omicidi. Forse sì. Ah no, ancora della madre. Sulla madre. When 14 or 15, I think. Tell me about that. It's about the same time frame. I'd see her out sunbathing, and I feel that she'd be Perché la madre è uno scoglio good to per lui. have sex with, but she's my mother, and I never really. She's the only woman in my life, other than neighborhood girls. But so I'd get fantasies of having sex with her, and wanting to, but being restricted on that part. Explain to me fantasies and restricted on that part. Your Well, word. because she's my mother, it's not right for having sex with your mother. Allora lo sapeva. She was always in Sì, è vero, quasi tutta la vita. two pieces, and she'd come off work, she'd go in the backyard, so it was inviting to fantasize with her, because she was there sunbathing and tan, and it was a something that really intrigued me. It was all women like this. They're different, and it roused me to. Comunque sentirlo I give parlare, a scusate, hard on to- magari ve la vedete voi se volete tutta l'intervista, però sentirlo parlare un po' si sente che il QI non era proprio nella norma, eh. Comunque ci hanno messo i secoli per tirare fuori ovviamente tutta la sua confessione. Vi dico che è molto più sciallo quando parla degli omicidi. Sua madre è uno scoglio, per cui fa una fatica boia a parlarne. Quando parla degli omicidi è più sciolto, però non ho trovato nulla su internet che posso mostrarvi a riguardo, ma vi giuro che nei documentari è pieno. Quindi magari se vedete qualche documentario poi vedete anche l'intervista sua. Prendere il sole. È lui quando lei prendeva il sole gli partiva a brocca, capito? Non riusciva più assolutamente a tollerare la sua vista.